Sì, no, certo, certo, certo. Buongiorno, benvenuti. Sono Marigusta Lazzari, sono il direttore della Fondazione Querini Stampaglia, questo bellissimo luogo che ci ospita. Molti di voi la conoscono, alcuni penso invece non siano qui per la prima volta. Quindi permettetemi di spendere qualche parola per illustrare un po' questo luogo assolutamente pieno di atmosfere, una diversa dall'altra e quasi magico. Questa è una delle più antiche fondazioni culturali italiane, la quarta in ordine di tempo, è nata nel 1869, un anno dopo la morte dell'ultimo rampollo della famiglia Querini Stampaglia, una delle nobili famiglie veneziane che appartenevano al gruppo delle grandi famiglie. Il testamento che Giovanni Querini scrisse nel 1868 è ancora oggi la nostra missione. Lui decise che negli appartamenti da lui abitati doveva essere allestita una biblioteca aperta nei giorni e nelle ore in cui le altre biblioteche della città erano chiuse, e questa è stata la prima biblioteca in Italia ad essere aperta di sera fino a mezzanotte. Per molto tempo è stata anche l'unica biblioteca, lo è ancora oggi ed è aperta anche nei giorni festivi. Disse che dovevano esserci sale adiacenti alla biblioteca con stufe e tappeti per l'inverno, per comodo degli studiosi sia nazionali che forestieri. Allora, nella interpretazione moderna questa è una delle sale per le adunanze per i dotti nazionali e forestieri. La collezione bellissima di opere d'arte che la famiglia nel tempo aveva collezionato è stata allestita in uno splendido museo, una casa museo al secondo piano, dove le atmosfere sono settecentesche perché sono gli stucchi e gli affreschi che ci sono stati consegnati in qualche modo. Lì possiamo avere l'occasione per incontrare una bellissima presentazione di Gesù al Tempio di Giovanni Bellini, Tiepolo, una bellissima collezione di Pietro Longhi, una collezione, una sorta di documentario pittorico del Settecento di Gabriel Bella che racconta un po' storie, giochi, solennità del Settecento. E poi ci sono spazi per le attività temporanee e poi c'è l'architettura. L'architettura per noi non è soltanto un luogo dove vivere, ma è diventata una linea del nostro lavoro. In questo palazzo del Cinquecento è intervenuto Carlo Scarpa, che ha trasformato un deposito inondato dall'acqua in uno spazio straordinario, è intervenuto Valeriano Pastor, è intervenuto Mario Botta, che è l'artefice anche di questa sala, e tra poco, anzi ha già cominciato, interviene Michele De Lucchi che riqualificherà un'area al terzo piano dove ospiteremo alla fine dell'anno prossimo una collezione importante per Venezia, ma importante anche per il mondo. È una collezione che è stata raccolta e conservata dalla Cassa di risparmio di Venezia, che poi è stata acquisita, come tutti sapete, da Intesa San Paolo, e viene data in deposito alla Fondazione Querini, quindi arriveranno in questo luogo 2 canaletto, un tintoretto di 5 metri, un bellissimo fondo antico che si aggiungerà al fondo antico della biblioteca della Querini con cinquecentine, incunaboli, stampe, incisioni, carte geografiche, veramente delle cose straordinarie. Allora, in un ambito di questo valore è ovvio che il tema della sicurezza, della gestione, delle emergenze, della prevenzione è molto importante ed è assolutamente all'ordine del giorno del nostro fare quotidiano. Sono quindi molto lieta che oggi si possa parlare di questo, che questi siano i temi che sono stati oggetto di riflessione da parte dell'ICOM.
che in qualche modo ha il dovere anche di fare questo, ma che ICOM si sia poi confrontata con delle imprese, delle aziende, e che quindi in qualche modo il sapere degli addetti ai lavori si confronti con il sapere degli addetti ai lavori tecnici per proporre e sviluppare strumenti che poi possano permettere a chi lavora in questo ambito di affrontare nel migliore dei modi questo tipo di problematiche. Lascio quindi spazio agli interventi che seguono, ricordando per chi lo desiderasse che alla fine di questa mattina di lavori sarà possibile visitare la Fondazione a piccoli gruppi, ci sono fuori insieme al buffet, insieme a un bicchiere di vino, anche i colleghi che saranno a vostra disposizione per questo. Quindi vi auguro buon lavoro e passo la parola all'architetto, devo mettere gli occhiali, Anna Buzzacchi, che è presidente dell'Ordine degli Architetti di Venezia. Grazie alla Querini Stampaglia che ci ospita e con la quale abbiamo appena firmato un protocollo di collaborazione. Questo è un primo, grazie anche all'ICOM che ce ne ha dato l'occasione, è un primo avvio di questa collaborazione che io penso poi quest'anno potrà vedere degli eventi dello sviluppo di momenti di aggiornamento per gli architetti e di ragionamento non solo sul tema museale ma sul temi che questa città ci pone. Io credo che il tema della sicurezza per noi architetti sia un tema che qualche volta tendiamo a trascurare, ma che debba far parte a pieno titolo della fase progettuale e di ideazione dei nostri progetti. Sui beni culturali in modo particolare, il tema della sicurezza è un tema molteplice, che vede molte figure impegnate, però è un tema non di sovrapposizione al progetto o di sovrapposizione all'uso degli spazi, non di sovrapposizione di impianti, non di sovrapposizione di dispositivi, ma è un tema di partenza che sta nel cuore del progetto di manutenzione, di riuso di fabbricati, di rivitalizzazione di fabbricati anche con funzione museale. Io credo che il problema della sicurezza sia per i musei in funzione sia un problema di prevenzione e di manutenzione programmata. Credo che questa sia una cultura della quale ci stiamo rendendo consapevoli e che però dovremmo avviare nella nostra pratica professionale. È un problema di progetto nuovo nel riuso di edifici e nella trasformazione di edifici in funzione di cambio di destinazione d'uso per funzioni espositive o museali. Quindi dall'efficienza dell'involucro all'utilizzo degli spazi interni i problemi sono molteplici all'interno che l'architetto si trova ad affrontare. Sono problemi di impiantistica, sono problemi di percorsi, sono problemi che stanno nel progetto ma non può essere l'architetto che li risolve. Quindi il problema vero è che l'architetto deve conoscerli, deve affrontarli, deve coordinarli, forse ne deve fare la regia, però la possibilità è quella di sapere esprimere le domande agli specialisti. Io ho un pallino e lo cito sempre, il problema degli impianti è un problema gravissimo oggi per noi. È un problema gravissimo che non viene affrontato perché viene delegato o anche quando si tende ad affrontarlo ci viene risposto che non è un problema nostro, che si deve fare così e che queste sono le esigenze che gli impianti hanno e che comportano. Io credo che invece dobbiamo avere la forza di esprimere delle domande ben precise ed ottenere delle risposte sia dai progettisti degli impianti ma anche dal mondo della produzione, perché non è possibile che il mondo della produzione non riesca a darci delle componenti che si adattano agli involucri esistenti. Io credo che questa sia una
una cosa che è inerente alla sicurezza, è uno dei temi che ci troviamo ad affrontare. Altri temi nei quali noi dovremmo essere registi e non unici protagonisti sono quelli delle mostre temporanee, degli allestimenti dei percorsi museali. Io credo che ascoltare il mondo che si occupa di questo sia uno dei pregi che la nostra professione possa avere e possa manifestare. Ci spetta un ruolo di coordinamento, un ruolo importante, ma anche di dialogo con tutte le professionalità che di questo mondo si occupano e in vario modo si attivano, ma senza un vero dialogo e una vera collaborazione, un collettivo di lavoro, direi. Quindi buon lavoro oggi e grazie per la possibilità di apportare questo saluto. Allora, Cristian Costantini, comandante del Nucleo Carabinieri Tutela del Patrimonio Culturale di Venezia. Tanto buongiorno a tutti, ringrazio il Presidente della Fondazione Querini. Per noi come Comando Tutela Patrimonio Culturale è un privilegio essere oggi qui con voi e in tal senso il nostro contributo, ovvero quello che noi facciamo non solo per il Paese, diciamo così, anzi per il Paese e con i musei, è una sorta di collaborazione, una collaborazione che nasce sostanzialmente per un discorso appunto di sicurezza. Diamo dei consigli, delle attenzioni da svolgere nell'attività di prevenzione, come diceva l'architetto poc'anzi, e anche nell'applicazione di determinati oggetti di sicurezza. In buona sostanza perché? Perché intanto noi viviamo nel paese più bello del mondo, ma non è che lo dico io perché sono un patriota, lo dico perché sostanzialmente il paese Italia, all'infuori dei numeri che possono essere sviscerati o snocciolati dalle categorie UNESCO, eccetera, presenti come vincoli nel nostro territorio. Tanto viviamo in una regione, quella del Veneto, ricchissima di vincoli paesaggistici, cioè veramente Venezia, tra l'altro, è un museo a cielo aperto. Questo comporta sostanzialmente un'attenzione, credo, una responsabilità da parte di tutti gli attori istituzionali, siano essi statali, siano essi provinciali, comunali, anche privati ovviamente, perché come diceva prima il Presidente, noi abbiamo anche la responsabilità di un'attenzione forte da mettere nella sicurezza appunto dei musei, perché è un patrimonio che appartiene a tutti. In tal senso abbiamo preparato delle slide molto veloci perché non voglio rubare tempo, per spiegarvi un attimino quello che svolgiamo noi come Comando Tutela Patrimonio Culturale, e poi mi scuso già sin d'ora che dobbiamo scappare perché abbiamo un appuntamento con l'ammiraglio più tardi, quindi non parteciperò poi purtroppo al vino e al banchetto, no, sto scherzando, alla visita ovviamente di questa fondazione, ma mi riservo di farlo con calma, anche con l'aiuto dei miei, perché voi sapete che noi andiamo sempre in due, no? Perché altrimenti facciamo fatica. Allora mi sposto e vi mostro un attimino un po' quello che facciamo. Intanto noi siamo una struttura ovviamente militare che si occupa della tutela del patrimonio culturale. Ci sono diversi compiti che facciamo, oltre appunto quello del controllo, ma che non è un controllo, vorrei sottolineare, il controllo che noi svolgiamo all'interno dei musei non è assolutamente ispettivo, è un controllo attraverso il quale noi a seguito della nostra attività diamo dei consigli che possono essere più o meno ascoltati. Nasciamo nel 1969, un anno prima della Convenzione UNESCO, e questo anche perché all'epoca il Ministero della Pubblica Istruzione, perché all'epoca lì noi dipendevamo, ebbe la lungimiranza di verificare e di notare che il nostro paese avesse bisogno di una forza di polizia che si occupasse di questo particolare settore, anche perché purtroppo in Italia negli anni i furti all'infuori dei bottini di guerra, che sono stati tanti, continuano ad esserci, specialmente all'interno delle povere piccole chiese disseminate nel territorio, oltre che nei musei, no? È storia recente il recupero che è stato fatto da parte del Comando Tutela Patrimonio Culturale della rapina di Castelvecchio a Verona.
Ecco, questo è un po' l'organigramma. Noi dipendiamo, così come la maggior parte degli istituti della soprintendenza, dipendiamo dal Ministero. Il Ministero c'è un sottosegretariato a cui fa capo il comando tutela patrimonio culturale. Vabbè, qui parliamo un attimino dell'inserimento del Corpo Forestale nell'Arma dei Carabinieri, a cui abbiamo dato dei compiti che riguardavano quello di cui si occupavano precedentemente anche loro, però ecco, diciamo che quello che ci interessa è un po' la struttura. Come vedete è una struttura, l'organigramma è una struttura assolutamente capillare nel territorio e ci sono 15 nuclei, ma quello che è importante, per il quale noi siamo abbastanza bravi, è la sezione elaborazione dati che vedete sulla destra, perché all'interno della sezione elaborazione dati noi abbiamo tantissime opere d'arte che sono state classificate, fotografate, documentate all'interno di questa banca dati, che sono da ricercare, e non sono solo opere italiane ma anche opere straniere. E vabbè, qui abbiamo anche un ufficiale all'UNESCO a Parigi, e questo è molto importante perché dovete considerare che a livello dell'UNESCO non esiste nessuna forza armata o comando di polizia. L'unico carabiniere, l'unico poliziotto, l'unico gendarme che c'è all'UNESCO è un italiano, un collega nostro, che svolge questa attività di collaborazione, di partnership con l'UNESCO e l'Italia, anche perché nel 2002, non so se ci sarà qui in questa slide, siamo stati nominati caschi blu dell'ONU per il particolare settore. Questo significa è tanto bello, siamo tanto fighi, ma se scoppia una guerra e ci sono da andare, come è successo in Iraq, in Iran e in tante altre situazioni dove purtroppo c'è un grave rischio di guerra, di attentati e quindi di depauperamento delle opere d'arte di presenti, noi dobbiamo prendere e partire. Infatti è notizia di questi giorni che tra breve molti colleghi partiranno per una missione all'estero relativa proprio a questo tipo di problema. Di cosa ci occupiamo intanto? Di tutti quei furti che avvengono dei beni culturali, il traffico dei reperti archeologici, le esportazioni illecite, ci sono anche i falsi, la contraffazione e la falsificazione, però l'esportazione è un settore molto carino qui in Italia, perché sostanzialmente quello che avviene spesso e volentieri che chi ha un'opera d'arte che ha un determinato valore, ora sapete che è un po' cambiato anche il codice dei beni culturali, da 50 anni è passato l'anzianità dell'opera d'arte a 70 anni. Il problema grosso che è, se ci mettiamo dall'altra parte, comprensibile, è che chi deve esportare un'opera d'arte dall'Italia all'estero lo vuole fare sostanzialmente per un discorso assolutamente venale. Perché? Perché intanto in Italia non vengono tassate solo le imprese, ma vengono tassate anche parecchio le opere d'arte, quindi all'estero il mercato italiano, che di che se ne dica è uno dei più belli ed apprezzati al mondo, ha un valore assolutamente superiore. Di contro lo Stato dice benissimo, io capisco perfettamente questo tuo discorso, ma non dobbiamo decontestualizzare quelle che sono le opere d'arte presenti sul territorio, che sono in un periodo storico, artistico, nazionale, che devono, finanche non farti purtroppo guadagnare dal vil denaro da questa vendita, devono rimanere in Italia. Questa è una diatriba che va avanti da tanti anni, ma sappiate, è un inciso che probabilmente non c'entra nulla con oggi, però anche per noi quella è sicurezza, perché molti poi trovano degli escamotage. Quando ero a Firenze, perché ho comandato il nucleo di Firenze per tanti anni prima di venire qui a Venezia, quello che facevano spesso e volentieri, ad esempio mi ricordo un Granacci, un'opera d'arte fantastica, la fecero uscire come una specchiera e chi doveva controllare purtroppo non controllò e la recuperammo a Parigi nel 1999-2000. Ve ne potrei dire tantissime altre di uscite criminali che ci sono state nel nostro territorio, anche perché quando esce un'opera d'arte esce facilmente, per farla rientrare vi assicuro che è molto difficoltoso. Io ricordo c'è un museo bellissimo che è il Museo Stibert, che riguarda tutte le armi antiche a Firenze. Uscì addirittura una pistola germanica e andammo a recuperarla
a Lugano e mi ricordo ancora che quell'antiquario, perché di antiquario si trattava, noi arrivavamo per recuperare quest'opera e lui mi chiese 70.000 euro. Io ho detto, scusa, a parte che adesso mi dispiace, ma ho lasciato la carta di credito in Italia, altrimenti facevo anche questo investimento. E purtroppo le leggi svizzere davano ragione a lui perché lì la proprietà privata è sacrosanta e siccome c'è sempre il morto dietro, vale a dire che chi mi ha lasciato quest'opera d'arte, che me l'ha venduta decontestualizzandola, rubandola da un museo, è morto, e c'ho anche il testimone, che è morto, quindi voglio dire, e diventa assolutamente imbarazzante. All'epoca fu divertente perché diventai amico del suo avvocato perché era un siciliano simpaticissimo e la cosa bella, sapete, è che quando uno emigra, va negli altri paesi, malgrado fa l'avvocato anche per gli altri, alla fine ti fa sempre azzurro. E alla fine ci inventammo, cosa assolutamente, tanto ormai è prescritto, ci inventammo una corbelleria gigantesca, vale a dire che avremmo, una volta tornati in Italia, d'accordo con la Procura di Firenze, fatto un arresto internazionale per traffico di reperti archeologici e di opere d'arte. Per fortuna lui ci è cascato e ci ha restituito immediatamente questa fantastica opera che oggi è ritornata nei musei, ma questo per dire, non le potrei raccontare, vi farei perdere tutta la giornata e non è mia intenzione per raccontarvi a volte com'è proprio difficile, anche quando hanno rubato a Castelvecchio, e qui sì che siamo in tema, l'abbiamo recuperato in Ucraina e non è facile perché poi come succede? C'è un vecchio detto che funziona sempre, vale a dire che durante l'attività di indagine il ferro va battuto finché è caldo, perché se fai passare 48 ore diventa molto difficile. Lì è la bravura dei miei uomini, perché io ancora stavo in vacanza a Firenze prima di essere trasferito qui, quindi non ho assolutamente alcun merito, è stata quella di captare una telefonata e una parola ha fatto la differenza. Da quella parola è nata tutta l'attività investigativa che ha fatto scoprire chi era il palo, chi era d'accordo, con chi se la facevano, la sorella, l'amante, il fidanzato, perché poi c'è sempre una donna di mezzo, ragazzi, c'è sempre, per fortuna, vabbè, io qui vado avanti, ma perché queste sostanzialmente sono le attività che noi facciamo e facciamo anche la tutela del paesaggio. Prima parlavo proprio con un architetto non so se era architetto in effetti, perché mi ha detto che è laureato in giurisprudenza, giusto? E parlavamo proprio del tutela del paesaggio, un altro settore di cui noi ci occupiamo per quanto riguarda i vincoli, laddove si fanno delle opere in assenza di autorizzazioni, laddove esiste il vincolo, è chiaro che si incorre in un determinato reato, quindi bisogna ripristinare lo stato dei luoghi. Ecco. E qui in Veneto va sicuro che ne arrivano di attività sul paesaggio e questo dimostra quanto voi siate sensibili, e questo per noi è un fattore assolutamente vincente, siate sensibili nel particolare settore. Verifica, misure, musei, archivi e biblioteche, è un po' quello che vi dicevo prima, noi sono anni ormai che ci occupiamo di questi controlli. E lo facciamo sulla base sostanzialmente di un controllo che vi dicevo che deve fornire un consiglio, un'attenzione che magari molti musei già mettono in atto, però vi assicuro che ci sono musei per lo più statali, laddove chiaramente, questo probabilmente è un problema che ha tutto il bel paese, il problema della sicurezza. Dobbiamo iniziare a comprendere che la sicurezza è alla base di ogni attività. Se parliamo anche di aziende private, e non mi riferisco assolutamente a chi ha messo in atto questo tipo di attività, il primo ramo secco che si taglia in azienda è la sicurezza. Perché? Perché non fa fatturato, perché non si guadagna, perché non abbiamo ricavi. Nello specifico problema a livello museale, a volte, parlo di quelli statali, abbiamo una scarsità di impegno economico da svolgere nel particolare settore ed è purtroppo sbagliato, perché la nostra ricchezza è proprio quella di avere tutte queste opere d'arte che ci hanno lasciato. Tempo fa parlavo con Lacidini, che era all'epoca sovrintendente per il polo museale speciale a Firenze, che ora purtroppo non c'è più, c'è un tedesco, e questa bravissima sovrintendente mi diceva
che avevano talmente tanta roba agli Uffizi, sotto i magazzini, che non sapeva dove metterli. Alla fine hanno fatto un'ala nuova dove hanno messo il 5% di quello che hanno nel magazzino. Allora voi vi rendete conto che se vogliamo far rialzare il PIL in Italia basta aprire i musei e viviamo di rendita, perché insomma ne abbiamo talmente tanta di roba che tra l'altro è anche imbarazzante. Io ho fatto l'altro giorno una visita, parlavo con la presidente, con la direttrice della fondazione, ho visto Tiepolo, ho visto Bellini, ho visto il Giardino di Scarpa e tante altre opere che purtroppo sono stato rapido, l'ho visto con il collega, devo dire che è un posto meraviglioso. Io non vado avanti, anche perché rubo spazio e tempo, quindi non voglio assolutamente privarvi dei prossimi, insomma, oratori che saranno sicuramente più bravi di me. Invece ringrazio di nuovo la direttrice, ringrazio l'architetto e intanto noi ci vediamo e spero di venire anche a fare una visita senza purtroppo il bicchiere di vino e il buffet, ma questo è colpa di chi mi provoca questi impegni e me li trova. E però vi ringrazio davvero per l'attenzione, qualsiasi cosa, noi siamo a disposizione anche per tutti quanti voi che siete poi, insomma, architetti che secondo me meritereste anche miglior trattamento nel nostro paese. Grazie. Grazie. Grazie a lei. L'aspettiamo. Prova. Allora lasciamo qualche minuto in modo tale che i relatori si possano accomodare ai loro posti. E io porto il saluto a tutti voi, il saluto di ICOM Coordinamento Triveneto, e le mie colleghe appunto, alcune sono qui presenti e ci tengono a salutare anche loro. E, ecco, quando ICOM Italia e Data Management ci hanno chiesto la collaborazione del coordinamento per organizzare questa giornata, noi abbiamo ritenuto che fosse una cosa estremamente importante e ci siamo resi subito disponibili a collaborare, perché riteniamo che il tema trattato oggi, quello della sicurezza e dell'emergenza, sia effettivamente un tema importante e d'attualità. Io ruberei solo 2 parole per raccontarvi come si svolgerà la giornata oggi. Avremo Tiziana Maffei, che appunto è seduta qui al centro, che è presidente dell'ICOM Italia. Lei è stata per parecchi anni anche coordinatrice della Commissione Sicurezza ed Emergenza, quindi è la persona più adatta che poi a cui lasceremo anche l'incarico di moderare la giornata, e ci parlerà della sicurezza negli istituti di cultura dall'ordinarietà all'emergenza. Soffermandosi in modo particolare proprio sull'importanza di quanto sia necessario organizzare tutto al meglio per prevenire i rischi. Passerà poi la parola a Marco Ranieri e a Daniela Saccomandi di Data Management, che ci illustreranno lo PSEM. Che cos'è questo PSEM? È il piano di sicurezza, emergenza e musei. Quindi il loro titolo è PSEM per la protezione dei luoghi della cultura e la gestione dei rischi, e ci illustreranno questa piattaforma software che è stata appunto organizzata e voluta da ICOM e Data Management per la gestione delle emergenze. Passeranno poi la parola a Valentina Mazzotti e Gianluigi Trerè del Museo della Ceramica di Faenza, che ci illustreranno proprio come hanno iniziato a testare questa piattaforma software. E vi ricordo anche che sono 3 le realtà che hanno avuto l'opportunità, ma questo poi ce lo racconteranno loro, che hanno avuto l'opportunità di testare questo programma. Uno è appunto il Museo della Ceramica di Faenza, l'altro è il Palazzo Reale di Torino e da ultimo il Parco Archeologico di Agrigento, quindi 3 test differenti sul territorio.
territorio. E chiuderà la giornata Anna Busa, sempre di Data Management, che ci parlerà di altri servizi in ambiente digitale per i musei e le istituzioni culturali. Seguirà poi il dibattito e, come è già stato annunciato, poi un buffet per tutti. Approfitto dell'occasione solo per dirvi che come ICOM Coordinamento Triveneto stiamo organizzando una giornata prevista per lunedì 4 dicembre, una giornata dedicata alla comunicazione nei musei, facendo riferimento in modo particolare ai pubblici. Abbiamo preparato per voi delle fotocopie che potrete trovare sul tavolo esterno con una bozza di programma. E la giornata sarà sviluppata su 3 livelli differenti. La mattina sarà dedicata al seminario vero e proprio, con la partecipazione di direttori o di membri di musei differenti, quindi dai musei d'arte a quelli scientifici, a quelli etnografici e archeologici, in modo da avere la rappresentanza di tutte le tipologie o quasi tutte le tipologie dei musei. Il pomeriggio poi, ed è prevista anche la partecipazione della presidente di ICOM Italia, sempre nella mattinata ci sarà un dibattito, poi dopo pranzo sarà prevista una tavola rotonda, quindi ai partecipanti che hanno già dato la loro adesione saranno raggiunti da altre persone che potranno raccontare dei casi studio, e la giornata poi concluderà con un workshop a cura di Maria Chiara Ciaccheri di AB Città. Ecco, non ruberei altro tempo ai relatori, quindi lascio la parola direttamente a Tiziana Maffei e poi a seguire gli altri. Grazie Babette e grazie dell'ospitalità alla Fondazione Querini di Stampaglia, e mi fa piacere sentire sempre quando si inizia un incontro di ICOM a parlare di missione dei nostri musei, che è la nostra vera anima. Noi ci muoviamo come istituzione culturale tenendo ben presente la missione. Forse non tutti, so che c'è il mondo degli architetti, quindi è un incontro fatto congiuntamente, non tutti conoscono ICOM, quindi mi sento in dovere un attimo di dare un quadro di quello che è il nostro comitato nazionale. Io sono architetto e ho l'anima profondamente da architetto. Il mio avvicinamento al mondo museale è un avvicinamento dovuto all'attività che ho svolto per tanti anni come allestitore, come museografo, e l'interesse per un'istituzione che è sempre una macchina molto complessa, che ha a che fare tra l'altro di un lavoro fatto di interdisciplinarietà. Quindi il nostro rapporto con professioni diverse poi si deve confrontare sì con la realizzazione degli spazi, ma spazi che poi devono essere funzionali, gestiti e luoghi di attività. Allora il nostro comitato ha questa caratteristica, è espressione di una realtà internazionale. Non è poco questo, perché ci identifica un codice, il codice etico di ICOM, ci identificano degli standard internazionali che riconosciamo in circa 136 paesi. Oggi è stato accennato il grande tema, per esempio, del traffico illecito. Che vuol dire questo? Che il nostro modo di sentirci dei museali e di operare nei musei va al di là delle regole locali, delle regole nazionali, ma si muove in un ambito internazionale riconosciuto, in cui c'è una definizione, la definizione in un'istituzione così particolare come quella che è il museo, è una definizione che si muove in trasformazione. Oggi si identifica come istituzione permanente al servizio della comunità, al servizio della società e del suo sviluppo, che ha 4 funzioni precise e 3 finalità. Nelle funzioni abbiamo sicuramente la conservazione, la ricerca, la comunicazione e l'esposizione, però le nostre finalità sono finalità di studio, di diletto e di educazione. Quindi questa è una visione che tutti, come possiamo dire, questo mondo, questa comunità museale che ho il piacere adesso per questo triennio di coordinare, perché in realtà è solo un'attività di coordinamento, si muove con questo obiettivo che va al di là della norma. È vero che in Italia c'è una norma ci sono norme molto specifiche per la tutela del patrimonio e per la valorizzazione, però questo ci identifica in un rapporto diretto. Ad esempio
esempio la questione dei furti e del traffico illecito, inserita in una dimensione internazionale, ci fa sì che il Getty si muova secondo determinate regole condivise. Oggi lo sentiamo meno il problema probabilmente del traffico illecito in questo paese, ma ricordiamoci che noi siamo veramente un paese di esportazione di patrimonio. Il nostro patrimonio sta in molti musei del mondo, a volte in modo illegale. È un'associazione, tra l'altro, un organo consultivo dell'UNESCO, ed è un organo fondatore del Blue Shield. ICOM in Italia si è mossa negli ultimi anni con due precisi tipi di attività: i coordinamenti regionali, in espressione il coordinamento ad esempio del Triveneto, quindi con questa volontà di essere radicati e pervasivi e riportare il dibattito museografico internazionale anche nel nostro paese, e con le cosiddette commissioni tematiche. Le commissioni tematiche sono degli spazi che riprendiamo anche lì da una visione internazionale, perché ci sono delle commissioni tematiche internazionali, molti di noi sono iscritti in questi spazi di confronto internazionali, li abbiamo riportati in Italia e sono degli spazi dove c'è un grande dibattito di soci e non soci ICOM per far sì che proprio questa dimensione complessa, articolata del mondo museale, e soprattutto oggi per noi anche una visione di patrimonio culturale trasversale, sia un elemento di condivisione e di approfondimento. ICOM ha questa commissione sicurezza ed emergenza che è vero per 10 anni ho coordinato, e che ha degli obiettivi precisi. Oggi parliamo infatti di questo tema qui. Noi in questi 10 anni, oltre il fatto di essere il riferimento della Commissione internazionale sul dibattito sui temi della sicurezza, ha preso come linea di azione dei temi molto precisi. Il primo, i piani di sicurezza ed emergenza dei musei, sia in ambito museale che in archivi e in biblioteca, cioè come costruire e avere uno strumento che ci permetta di agire in una logica di prevenzione. Oggi è stato fatto riferimento a questo aspetto della prevenzione, è il vero tema. La prevenzione mette in gioco, tra l'altro, per noi architetti anche una visione di prospettiva e di gestione, non solo dell'intervento del momento. Di formazione e aggiornamento professionale, quali sono i profili professionali che si occupano, che hanno a che fare con la sicurezza. Il nostro obiettivo è quello di far capire che la sicurezza è un tema trasversale che copre sia il custode, sia il curatore, il conservatore, ma anche lo stesso comunicatore. Poi è vero che ci sono dei profili obbligatori e noi architetti li conosciamo tutti, sono i responsabili della prevenzione e i responsabili per l'antincendio, perché ci sono delle normative molto precise, però è vero che il mondo del museo, e chi lavora nel museo lo sa, è estremamente complesso. La vivacità e la tipologia di attività che i nostri istituti svolgono è tale per cui un responsabile della prevenzione personale che ha a che fare con un ufficio comunale o con la biblioteca non può avere, deve insomma entrare nel merito della vita vera delle istituzioni, così per molti altri aspetti. Poi vedremo perché noi siamo dei contenitori di patrimonio culturale, oltre che di azione culturale. Altro tema importante è la sicurezza anticrimine e l'assicurazione del patrimonio museale. Sulla sicurezza anticrimine, tra l'altro, quella pubblicazione che ha fatto vedere il maggiore del nucleo di tutela è stata una pubblicazione costruita in accordo, cioè realizzata in accordo con il Ministero dei Beni Culturali e i Carabinieri. Devo dire che è proprio una visione di manuale che noi in Italia non abbiamo. Nella nostra formazione il manuale lo vediamo sempre con un po' di distacco, invece proprio l'obiettivo era quello di essere uno strumento estremamente pratico che vuole affrontare i temi dall'analisi del rischio alle problematiche proprio realizzative, dai percorsi museali alla gestione, quindi alle procedure, al modo con cui si vive il museo, ma anche a situazioni particolari come i cantieri temporanei, che sappiamo tutti sono veramente il momento di massima debolezza e vulnerabilità delle nostre strutture. Il manuale è stato pubblicato anche in inglese ed è scaricabile per chi è interessato gratuitamente nel sito di ICOM Italia. E questo è uno dei temi sui quali stiamo lavorando, tra l'altro con i musei e il nucleo di tutela stiamo facendo un discorso di sopralluoghi nei musei. Poi altro aspetto è la prevenzione per l'emergenza e la collaborazione tra istituzioni in caso di emergenza. L'anno scorso, a seguito del sisma, è stato tirato fuori il decalogo delle emergenze di ICOM Italia, che intende proprio affrontare e essere di sostegno ai nostri istituti nel momento in cui hanno a che fare con situazioni di disastri ambientali e anche di difficoltà intermedie. Ricordiamoci che tra i disastri ambientali come alluvioni e terremoti si pone anche il grande tema dei cambiamenti climatici che pesantemente colpiscono le nostre strutture.
Altro tema sul quale stiamo lavorando ancora sono i depositi per l'emergenza, lo stiamo facendo tra l'altro nell'ottica del Blue Shield. Il Blue Shield è questo accordo che c'è tra ICOMOS e ICOM in ambito UNESCO, con AIB e ANAI come rappresentanti invece delle organizzazioni internazionali, proprio per muoversi in situazioni anche internazionali. E poi l'ultimo tema sul quale stiamo lavorando è la mediazione culturale per la sicurezza, cioè i musei quali luoghi di presidi per la tutela attiva dei territori locali. È un tema, la sicurezza è proprio una questione di stile di vita, non è un problema avulso, noi abbiamo a che fare con tra l'altro un territorio estremamente vulnerabile, il tema non è solo da professionisti, ma proprio di una società che deve cambiare il suo tipo di rapporto con il contesto ambientale. E nel far questo non l'abbiamo voluto fare, non lo stiamo facendo in una logica di autoreferenzialità, ma anche molto di ricerca, sperimentazione e collaborazione. Il motivo per cui abbiamo poi attivato dei partenariati con data management per ciò che riguarda la costruzione di un software che potesse essere di aiuto e di supporto agli istituti museali, proprio perché nella sua complessità il mondo del museo ha a che fare con contenitori, patrimonio, persone che lavorano, visitatori, quindi c'è bisogno di una visione a 360 gradi in una logica di manutenzione. Ci sembrava che oggi l'ambiente digitale fosse lo strumento più giusto per gestire quel peso informativo che poi le nostre istituzioni hanno. Poi un altro partenariato invece l'abbiamo attivato con la ditta Reyer di Dresda, proprio per riuscire a sperimentare delle vetrine antisismiche a costi limitati. E nel discorso delle emergenze di recente abbiamo attivato questo, di recente poi non troppo, Adotta un museo, che è un'iniziativa finalizzata a sostenere i musei che si trovano in difficoltà. A causa del sisma del 2016 34 musei sono stati chiusi, inagibili. C'è il grande tema non solo della sicurezza dei luoghi dei contenitori, ma anche delle nostre attività, perché ricordiamoci che quando parliamo della sicurezza negli istituti di cultura, cosa andiamo a proteggere? Sicuramente le persone intese come operatori, ma anche e soprattutto come pubblici, così come soccorritori. Chi lavora nel mondo del sisma sa bene che c'è un tempo importante per cui anche i nostri soccorritori devono essere protetti, quindi la logica di intervento nei nostri edifici è in funzione della sicurezza delle persone, di queste tre tipologie di persone, tenendo presente che ad esempio i pubblici sono pubblici stranieri, pubblici differenziati, quindi proprio i pubblici, non il pubblico, con la complessità che le persone con caratteristiche diverse possono avere nel momento in emergenza in un luogo che normalmente è un luogo di svago, quindi viene affrontato anche psicologicamente con un'attenzione diversa rispetto ai temi dell'emergenza. L'edificio andiamo a custodire tutto in parte, nel senso che in Italia i nostri contenitori sono contenitori storici, essi stessi monumenti, quindi il tema di come questi edifici reagiscono e come noi andiamo a intervenire, ce l'ha ricordato il Presidente dell'Ordine degli Architetti di Venezia, sono edifici che hanno una difficoltà di intervento che mette in gioco tra l'altro in modo importante la sensibilità, la qualità e la competenza degli architetti insieme agli operatori che lavorano nelle nostre strutture. Ripeto sempre insieme perché non è possibile non ragionare in termini di interdisciplinarietà con altre figure come conservatori e restauratori. Protegge, diamo per scontato i contenuti, affreschi, statue, quadri, libri e documenti, lo diamo per scontato ma neanche troppo, perché sappiamo bene che in caso di emergenza ci preoccupiamo delle persone e molto poco a volte in una logica di prevenzione del nostro patrimonio, ma gli stessi vigili del fuoco, cioè sappiamo bene che nel momento in cui si scatena un disastro prima si pensa alle persone e poi se non si è strutturata una visione di come salvaguardare diventa difficile, ma il tema per noi museali, per noi direttori, la prima cosa è il pensiero al nostro patrimonio. Dico per noi direttori perché la mia esperienza è anche stata per molti anni di direttore di musei, quindi vivendo proprio personalmente le problematiche mi sono distaccata dagli aspetti professionali, ho capito che non si può lavorare in una logica di interdisciplinarietà. E poi proteggiamo lo svolgimento dei servizi culturali. Non sottovalutiamo questo aspetto, il museo è un istituto permanente al servizio della comunità e del suo sviluppo, non può interrompere assolutamente
assolutamente il proprio servizio, perlomeno deve fare in modo di proseguirlo in loco o altrove. È un tema oggi che non sottovalutiamo più, perché sappiamo, soprattutto io provengo dalle Marche, da una regione profondamente colpita dal terremoto, 34 musei chiusi, vuol dire che laddove oltre al fatto è partito tutto un sistema di, come posso dire, autorevolezza istituzionale, sono partiti anche quei luoghi che in qualche modo erano di sollievo e di svago per piccole comunità. Mi riferisco a piccoli comuni dove magari non c'è il comune, ma c'è un museo che svolge attività nel pomeriggio e che diventa anche un luogo di aggregazione. E poi proteggiamo il valore simbolico dei nostri beni. E sappiamo che abbiamo a che fare spesso e volentieri con l'irripetibilità e l'unicità dei nostri beni, quindi perderli significa perderli per sempre e avere una grande responsabilità nei confronti delle generazioni future. Sappiamo anche che quando parliamo di edifici storici abbiamo a che fare con edifici molto stratificati che hanno una complessità d'azione dove tra l'altro non è il numero che ci dà la sicurezza. Oggi a seguito del terremoto dell'Italia centrale c'è forse uno scontro tra una visione culturale propensa a pensare che il numero dia la garanzia, la qualità, la certezza che quell'edificio resista, ma sappiamo benissimo che negli edifici storici non è questa, ma è la conoscenza proprio della materia. Sappiamo anche che la sicurezza in Italia la identifichiamo con un unico termine, laddove la sicurezza significa senza sicurezza, ma non significa superficialità, trascuratezza, ma aver operato in prevenzione affinché tutte quelle situazioni di pericolo vengano eliminati. Mentre invece in molte lingue la sicurezza ha questa distinzione, nel mondo anglosassone safety come sicurezza dei fruitori e del personale interno, security come salvaguardia dei edifici e del loro contenuto. Devo dire che questa coincidenza non ci fa bene, perché ci fa sempre pensare che nella sicurezza ci sia tutto e molto poco legato per esempio al patrimonio. Lo dico perché chi lavora dentro il museo con sofferenza sa che anche agli stessi amministratori o responsabili, laddove noi abbiamo una scarsa autonomia, sono poche le situazioni, adesso con la riforma del Ministero questa situazione è un po' più presente nel territorio, ma c'è una scarsa autonomia delle nostre istituzioni, a parte fondazione, ma anche c'è cose che sono veramente, noi le guardiamo come stelle a cui fa riferimento, ma questa mancanza di autonomia spesso e volentieri ha a che fare con l'incapacità di sensibilizzare gli amministratori perché si investa in una logica di gestione e di manutenzione programmata. Cosa vuol dire l'ordinarietà? Sono tutti quei piccoli e frequenti rischi che fanno parte della quotidianità e che sappiamo bene che se trascuriamo dagli infissi che magari non hanno avuto manutenzione ma che poi fanno in modo di far entrare l'acqua e fare dei disastri incredibili, a una mancata percezione del rischio per esempio delle fogne nelle zone sottostanti laddove noi con trascuratezza magari abbiamo ipotizzato dei depositi, nel momento in cui poi ci sono le cosiddette bombe d'acqua, esplodono le fogne proprio nei nostri scantinati danneggiando irrimediabilmente i depositi, che i depositi non sono il luogo dello scarto, lo sappiamo bene, ma sono anzi per noi dei musei sono proprio il luogo, l'anima viva della nostra istituzione, a situazioni che possono raggiungere i livelli di straordinarietà. Le viviamo sempre di più e che ci portano a perdite gravi, proprio perché siamo incapaci di affrontare non tanto la catastrofe intesa come emergenza, perché gli italiani sono bravissimi, ma nel non ritrovarci in quella situazione di emergenza. E mi piace ricordare Giovanni Urbani, dove forse fu mal interpretato negli anni passati, negli anni in cui parlava anche forse con un linguaggio troppo sofisticato per essere compreso, però 3-4 principi fondamentali di Giovanni Urbani li dovremo tenere sempre presenti, sono più che mai attuali. Operare in prevenzione e soprattutto in una logica, lui ci parlava di conservazione programmata, in una logica di visione non più puntuale del patrimonio culturale, ma di contesto ambientale. Purtroppo sappiamo anche che il nostro codice ha, come possiamo dire, una tradizione crociana di patrimonio culturale, quindi vista come emergenza monumentale e mai nel complesso. C'è stata tutta un'operazione di salvaguardia magari del restauro, dell'affresco e del restauro del singolo oggetto e poco di attenzione a quelle operazioni di buonsenso come poteva essere la
la manutenzione della gronda, che poi portava delle conseguenze fortissime, e quindi questa visione puntuale dell'oggetto e non rileggerla in una situazione complessiva la stiamo pagando oggi, perché tra l'altro la stiamo pagando in una prevenzione che metta in gioco la pianificazione. E dovremo pensare anche che cos'è il rischio. Noi confondiamo sempre il rischio con il pericolo, non è questa, è la potenzialità che un'azione, un'attività scelta, quindi anche ciò che significa non scegliere, possa poi avere un effetto. È la conseguenza, è la misurazione di quello che noi facciamo. Il rischio quindi è connesso ad ogni attività umana, non possiamo fare a meno di non valutarlo. Se poi pensiamo anche alla storia, come è nato il rischio, in realtà il rischio nasce, ed è la valutazione con l'assicurazione, nasce in un bar vicino al porto di Londra dalla Lloyds, perché gli scambi all'interno di questo bar tra uomini d'affari che si preoccupavano di capire il commercio, quanto rischio potesse, quindi la perdita delle merci, quanto potesse danneggiare l'impresa e quindi far nascere l'assicurazione o forme di tutela, ci dice che in realtà è la valutazione, quello che noi ci preoccupa è saper valutare l'azione che noi svolgiamo all'interno di alcuni luoghi. Qui c'è un elenco di rischi. Quando guardiamo questo, dice, oddio, cosa non finirò mai, ma la logica di uno strumento come un piano di sicurezza e emergenza è quella di capire quali sono i rischi più possibili. Non ci preoccupiamo dei rischi di eruzione vulcanica se siamo nelle Marche, viceversa, forse è arrivato il momento che la zona rossa di Napoli, del Vesuvio, se ne preoccupi seriamente. Quindi è anche riuscire a capire in questo ventaglio quali sono le situazioni più complesse. Dire come faccio ad affrontare, qual è la priorità, chiaramente poi ci sono metodi, ma noi proprio anche, lo vedrete, il piano di sicurezza e emergenza museale, così come la sicurezza anticrimiche, nasce proprio in una logica di buonsenso, di gente che vive nei musei e vuole affrontare le situazioni quotidiane. Quindi capire la gravità rispetto agli nostri oggetti e la probabilità che ciò accade. Quindi se siamo in luoghi in cima a un colle è difficile che mi preoccupi dell'alluvione. Viceversa, però è anche vero che ci sono alcuni tipi di rischi che sono molto gravi, penso a cosa significa un'alluvione per una collezione, un antiquarium, quasi nulla, e cosa significa invece per una biblioteca o una raccolta di stampe. Significa tutto, significa proprio perdere il patrimonio. E purtroppo in questo paese se ne parla tantissimo di prevenzione. 2007 e 2017 sono passati 10 anni, questo era uno studio del Consiglio del Parlamento europeo, questa visione di portare l'intero sito, che tra l'altro per chi conosce un po' e lavora nell'ambito, e questa è la zona dei siti UNESCO, sappiamo bene cosa significa il piano di monitoraggio, cioè ragionare in termini di contesto ambientale e di comunità. Questi sono gli elementi base che ci venivano in qualche modo raccomandati da questo studio, quindi intero sito, pianificazione, utilizzare mezzi di minore impatto, documentare sempre, un aspetto che sottovalutiamo sempre, manutenzione e soprattutto la comunità. Oggi è stato appena sfiorato questo tema, il tema della tutela del patrimonio culturale non può essere solo da addetti ai lavori. Ecco l'altro tema interessante, l'altro come posso dire, fondamento della teoria di Giovanni Urbani era questa sorta di ecologia culturale, il fatto che dovesse essere un elemento che facesse parte della quotidianità e quindi come tale la comunità in prima persona deve essere coinvolta da queste problematiche. Lo sappiamo, chi fa tutela sa bene che non serve recintare una fontana, perché poi non è l'atto vandalico in sé che salvaguardiamo se non cambia la testa delle persone. L'inquadramento normativo penso che nel mondo degli architetti lo conoscano in parecchi, magari nel mondo di chi lavora nel museo un po' meno, e questo un po' mi dispiace perché io insisto, chi lavora nel museo non deve delegare la sicurezza, per noi direttori diventa una sorta di obbligo quella di rendere la sicurezza un elemento in quota parte, una responsabilità condivisa, tutti hanno a che fare con la sicurezza. Poi è chiaro che ci sono delle responsabilità maggiori, ma la responsabilità è condivisa, è la catena di comando che deve funzionare, che è altra cosa, funzione e mansione, ma questa attenzione alla sicurezza
sicurezza deve essere un'attenzione un po' per tutti. I piani di emergenza vengono in qualche modo per i musei statali sostenuti dalla circolare del Ministero del 2004, ma il vero cambiamento a mio avviso è avvenuto con questo decreto ministeriale del 2016 che nei criteri per l'apertura al pubblico, la vigilanza e la sicurezza dei musei e dei luoghi della cultura statali rende obbligatorio il piano di sicurezza ed emergenza museale. Che vuol dire questo? Che questo è uno strumento sul quale si deve lavorare. Premetto tra l'altro, non so quanti la conoscono, ma c'è stata nel 2014 questa riforma profonda del Ministero dei Beni Culturali, sia per quello che riguarda la tutela che ha costituito le soprintendenze uniche, ma ha reso autonomi i musei. Stiamo lavorando per la nascita, dico perché come ICOM stiamo lavorando molto con il Ministero per la nascita del sistema museale nazionale. Il sistema museale nazionale rende la possibilità a tutti i musei di entrare volontariamente all'interno di questo grande sistema a condizione che ci siano in qualche modo soddisfatti dei requisiti minimi per tutti di qualità. Tra questi requisiti c'è la sicurezza e ci sarà il piano di sicurezza ed emergenza, un po' poi lo vedrete come impostato da questo software che abbiamo ipotizzato. Il tema è l'analisi dei rischi, quindi saper valutare, saper individuare misure preventive e compensative. Con il nucleo di tutela, per esempio, tutte le misure preventive sono quelle misure a volte di buonsenso, l'inferriata dove deve stare, ma anche il sistema di controllo, ma anche banalmente avere una manutenzione programmata e certificata dei nostri impianti, perché quello che accade è che si investe strutturalmente su importanti interventi senza pensare poi alla gestione. Valutare i rischi residui, ricordiamoci che l'emergenza è la gestione del rischio residuo, cioè tutto quello che non siamo riusciti in qualche modo a eliminare nel momento in cui siamo intervenuti con misure di compensazione e di mitigazione. E individuare poi possibili scenari. Questo è stato il lavoro più lungo all'interno di questo software, ecco perché lo stiamo testando con i musei, per cercare di capire poi ogni scenario è uno scenario, diciamo così, personalizzato, perché ha a che fare con l'organigramma del personale, con la tipologia delle collezioni e anche con la distribuzione dell'edificio. E pensiamo sempre che la valutazione dei rischi ha a che fare con i pericoli, con l'esposizione e con la vulnerabilità. La vulnerabilità vuol dire che è la predisposizione di un oggetto a subire dei danni, quindi non è detto, proprio perché a secondo il rischio cambia la possibilità che un oggetto sia seriamente danneggiato. Adesso la cartina sarebbe ancora da cambiare e da aggiornare, la cartina dell'esposizione del fattore di frequenza dei terremoti in Italia, perché a me abbiamo dato per certo che tutto il nostro paese è terremotato. È sismico. Vado un po' velocemente perché c'è chi mi dà i tempi, me li sono fatti dare da sola. Cosa significa affrontare l'emergenza nei musei? Lavorare in prevenzione, quindi fare un'analisi dei rischi in funzione dei contesti ambientali, definire delle misure preventive e anche determinare su quale scale operare, perché ci sono delle emergenze che sono tipiche del museo, l'emergenza di tipo A, fino ad arrivare all'emergenza di tipo C, che invece mette in gioco tutto il sistema di protezione civile nazionale. Lavorare in preparazione, e qui forse sarò più... è un tema un po' più complesso. In preparazione vuol dire ragionare con il sistema di relazioni con le istituzioni, ma anche lavorare con le squadre all'interno della propria struttura, lavorare in una logica anche di costruzione di situazioni di emergenza fuori, ecco perché le funzioni di depositi temporanei. Chi ha vissuto un po' i terremoti scorsi sa che ogni terremoto ha una realtà di gestione completamente diversa rispetto ai depositi temporanei, però è anche vero che per esempio il Museo di Carpi nel fare la sua assicurazione, ecco per dire cosa significa poi lavorare in prevenzione, ragionare con una logica di prospettiva, ha fatto un'assicurazione che prevedeva la movimentazione delle opere d'arte in depositi specifici all'interno del pacchetto assicurativo, quindi il problema era stato posto a monte e tant'è vero che il Museo di Carpi è stato uno di quelli che è stato più rapido poi nel riaprire. Affrontare l'emergenza poi nella reazione,
quindi ragionare con le gerarchie nel pieno rispetto della normativa e soprattutto operare per la messa in sicurezza temporanea. È chiaro che io sono molto spostata dalla parte del patrimonio, perché questo è il vero tema per chi lavora nei musei, perché forse nelle persone siamo anche molto più avvantaggiati perché c'è anche un'esperienza diversa. E poi tutto il discorso del ripristino. Ripristino vuol dire rigarantire il servizio pubblico verificando le alternative possibili. Sono andata molto veloce, vi assicuro. Mi dispiace poi questa slide, per un motivo mio c'è stato un passaggio, non si legge molto bene. Quali sono le figure che lavorano all'interno di un discorso di sicurezza e di emergenza? Il direttore, il responsabile del programma di emergenza e il responsabile tecnico addetto alla sicurezza, ed è previsto, questi ultimi sono previsti per legge dalla normativa antincendio, il comitato programma di emergenza, e però nel comitato programma di emergenza ci lavora tutto il personale, perché in quota parte tutto il personale può dare informazioni nel ragionare in termini di prevenzione. Vi dico banalmente anche l'educatore museale, che sembra che non abbia a che fare nulla con i problemi dell'emergenza, ma se l'emergenza accade in un momento di sovraffollamento, queste cose vanno gestite. Ma nello stesso tempo, siccome parliamo di prevenzione, quindi di manutenzione anche ordinaria, l'educatore ci può dire anche come una classe si muove all'interno di un ambiente e quanto può mettere in difficoltà la sicurezza del patrimonio. Penso agli zainetti o delle borse o come vengono lette le didascalie. E per esempio un'altra figura importante sul discorso della prevenzione è anche lo stesso controllore delle telecamere della videosorveglianza, che tanto ci potrebbe dire sul modo con cui il pubblico si muove nei nostri ambienti e anche il senso di orientamento o disorientamento. Sono tutte informazioni che nel momento in cui andiamo a costruire il piano di sicurezza e emergenza sono estremamente utili, perché pensiamo che il piano di sicurezza e emergenza è soprattutto per l'ordinarietà. L'emergenza è quell'aspetto che tutti noi non vorremmo affrontare perché abbiamo saputo agire bene, sapendo che poi l'imprevedibile c'è sempre. Queste sono le attività, però arrivo direttamente al processo di piano, che poi dovrebbe essere quell'elemento fondamentale per andare a costruire insieme uno strumento. È uno strumento che, come chi fa l'architetto sa bene cosa significa anche avere piani che non vengono gestiti perché messi nel cassetto. Quindi è uno strumento che va costruito con il personale del museo, assolutamente con il personale del museo e non con personale esterno che non conosce la vita della nostra realtà, della nostra istituzione. Il processo di piano è sempre più importante del piano stesso, ce lo dice Itaca con Cafavis, la nostra importanza non è l'obiettivo ma come si arriva all'obiettivo. E quindi prima di tutto rendere consapevoli gli amministratori, non è qualcosa di avulso. Annunciare il programma significa che tutti sanno che in quella struttura si sta lavorando per costruire un piano di sicurezza ed emergenza e soprattutto in una logica di obiettivi per step, perché quello che abbiamo visto, se noi pensiamo a quel numero di rischi, fa venire il mal di testa e sembra un'impresa impossibile. Poi ci racconterà il MIC di Faenza cosa significa costruire un piano di sicurezza e emergenza con le mappe di priorità, quindi anche con le priorità per come deve essere evacuato il patrimonio, con numeri spaventosi di oggetti di collezione. Quindi anche lì va fatto con una valutazione pezzo per pezzo, step per step. Individuare un responsabile di piano, saper coinvolgere il personale, individuare i vari settori di lavoro. I settori di lavoro, per esempio, l'abbiamo visto nell'organizzazione del museo, ci sono i conservatori, ci sono i comunicatori. Ora, anche i conservatori non sono qualcosa di avulso dal problema del piano della sicurezza e emergenza, perché per esempio attraverso i conservatori e i restauratori si ragiona su come le opere vanno fissate all'interno degli spazi espositivi. Con l'architetto museografo si ragiona su come deve essere fatto un percorso museale, ma questo ha a che fare anche con la rapida evacuazione delle opere in caso di emergenza e con quanto confligge in caso invece di volontà, come sappiamo bene, che le opere vengano garantite nella loro posizione per la sicurezza anticrimine. Quindi
Per questo individuare i vari settori di lavoro e i vari team di preparazione significa anche, vi assicuro, non far pensare a nessuno del personale che è qualcosa che stanno facendo gli altri, e questo poi riportarlo all'interno anche di un rapporto diretto con il pubblico. Sappiamo bene che la prevenzione e la manutenzione non paga in termini di visibilità, ma forse anche in questo riuscire a costruire dei progetti di valorizzazione, sto lavorando per voi, e far diventare anche l'attenzione che un'istituzione ha per il proprio patrimonio un elemento di comunicazione forte verso i pubblici che si rendono conto della vulnerabilità del patrimonio. Per superare quel concetto che vi dicevo di delega, non è che perché gli oggetti sono nei musei sono salvaguardati. Le istituzioni faticano a lavorare per la salvaguardia e la custodia degli oggetti, quindi vuol dire prima di tutto che gli investimenti in tasse che vengono fatti per questo sono investimenti che hanno un motivo d'essere, perché il materiale è vulnerabile, c'è una responsabilità condivisa, e poi vuol dire rendere partecipi gli altri per tutta un'attenzione di salvaguardia che è al di fuori del museo. Condividere un linguaggio operativo chiaro e semplice è uno dei problemi più grandi. Banalmente una sala chiamata sala rossa, io faccio sempre l'esempio, poi tutti i custodi la chiamano sala del re, vuol dire che quando bisogna andare ad evacuarla è codificata in un altro modo, ciò non è possibile, ma nello stesso tempo un linguaggio che non sia da addetti ai lavori, perché ricordiamoci che l'emergenza accade quando ci sono i volontari, quando c'è il pubblico, quindi quando abbiamo bisogno di un linguaggio immediato. Individuare le vulnerabilità, le misure di protezione e le priorità, questo è molto difficile, individuare poi un programma finanziario e una campagna di comunicazione che motivi il lavoro all'interno, anche verso l'esterno, sensibilizzare le comunità esterne in collaborazione con i media. E poi questo è un indice sul quale poi lavorerà Marco Ranieri, su questo noi stiamo lavorando, come vedete anche molto pratico e molto tecnico. In rosso c'è il manuale di emergenza. Qual è la differenza tra il piano di sicurezza di emergenza e il manuale di emergenza? Che il manuale di emergenza è quello strumento di 3-4 pagine dato a tutti, che è altra cosa rispetto a tutta l'indagine, la ricerca e tutta l'attività che viene fatta per poi avere uno strumento di questo genere. Sono quei numeri di telefono indispensabili, quella catena di comando e quell'immediatezza di comunicazione, perché in emergenza non tutti fanno tutto, assolutamente, le mansioni e le funzioni sono ben precise, però è vero anche che nella costruzione invece del piano di sicurezza di emergenza e il manuale di emergenza bisogna coinvolgere tutti. Quali sono quindi le caratteristiche infine del piano? Cercare di prevedere tutto, sapendo che non possiamo, c'è sempre un imprevisto dietro la porta, banalmente. Questo significa anche saper monitorare e valutare il piano. Massima flessibilità e capacità di creare dei presupposti perché vi sia una capacità di reazione, e poi considerare le reali possibilità. Non possiamo fare una pianificazione che non consideri l'organigramma, le problematiche di patrimonio, perché significa fare un piano che poi non cali nella realtà. Quindi assolutamente non si tratta di fare un discorso teorico, ma di ragionare, questo è l'aspetto più complesso, di ragionare per la vita dell'istituzione, per l'attività dell'istituzione e per le caratteristiche proprio dell'istituzione. Individuando poi la catena di comando, ragionando con degli investimenti che siano di buon senso. Certo che se si vuole fare un discorso di piano di sicurezza e emergenza e in bilancio non c'è una voce per migliorare la qualità, significa che non è una scelta reale, si sta facendo l'ennesima, magari dando il consulente esterno, l'ennesima operazione di facciata, ma che non entra nella vita dell'istituzione. Un piano di sicurezza ed emergenza, e ce lo diranno, richiede tanto impegno, tanta pazienza, un grandissimo lavoro di squadra e un bilancio annuale, semplice, realistico, flessibile, chiaro e testato. Tenete presente che tutto quello che io vi ho detto in neanche mezz'ora, normalmente noi lo sviluppiamo, e l'abbiamo fatto come esperienza con la Regione Emilia-Romagna, in un programma di 5 giorni, quindi è una sintesi. Poi a disposizione per ICOM la cosa importante è che ci sia una sensibilità diversa nei confronti del patrimonio culturale. La scelta poi di appoggiarci in una logica di sperimentazione e di ricerca con un'azienda era proprio quella di poter dare un prodotto reale ai musei, noi ce lo siamo detti, con un impegno reciproco di poi portare un software di questo genere a dei prezzi adeguati affinché tutti i musei possano in qualche modo fruire di uno strumento pratico. Grazie. Cambio la veste. Allora,
Lascio la parola a Marco Ranieri e Daniela Saccomandi, che mi hanno sopportato in questi mesi, insieme a Anna Busa, proprio per parlare di questo software e per capire lo strumento come ha funzionato. Potete anche partire con le slide. Buongiorno a tutti, sono Marco Ranieri. Intanto vi dico che è durissima fare un intervento da tecnico software, tecnico informatico, dopo queste presentazioni così brillanti e piene di contenuti. Però noi questo facciamo software, quindi questo dobbiamo raccontare e tra l'altro ritengo ci siano degli aspetti interessanti. PSEM, il software, intanto la premessa che probabilmente si è capita, noi facciamo come data manager MPA software in ambito culturale da diversi decenni e un software inedito, nuovo, che fa qualcosa di nuovo, deve ovviamente basarsi sulle competenze di chi lavora in questi ambiti. L'aneddoto che vi posso raccontare è quello in cui io ho conosciuto ICOM ed è il primo evento, una serie di eventi a Carpi organizzati proprio dalla Regione Emilia-Romagna in cui la stessa Tiziana Maffei ha raccontato quali erano i principi basi che regolavano il piano, quindi è praticamente l'estrapolazione più ampia di quello che abbiamo detto oggi. Quello che mi aveva stupito da tecnico informatico è il fatto che nella seconda sessione i musei avevano portato delle esperienze personali ed erano molto disgregate, c'è chi aveva dei fogli di carta, c'è chi aveva un grandissimo foglio Excel complicatissimo da leggere, chi scriveva in Word, quindi c'era la volontà, c'era la sensibilità di voler gestire contenuti in ambito piano sicurezza ed emergenza, ma non c'era una visione organica. A fronte di questo invece il relatore era evidente, aveva una forma di conoscenza, una capacità di normalizzare, di indicare, che richiedeva, secondo il mio parere, uno strumento. Da lì è iniziato un percorso di confronti insieme, un investimento di data management e di ICOM, molte ore passate insieme, veramente molte ore, per cercare di capire come introdurre nel sistema informatico questi principi. Come detto, l'obiettivo qual è? È quello di costruire la strategia complessiva di sicurezza nell'ordinarietà e nell'emergenza, quindi cerchiamo di avvicinarci ai musei e non solo per fornire uno strumento in sicurezza ed emergenza. Il primo cambiamento qual è? È quello della direzione dei conservatori e dei mediatori culturali, cioè l'obiettivo è di rendere protagonisti coloro che lavorano nel museo, nella gestione di queste informazioni. È un obiettivo che ci siamo dati sin dall'inizio, è un obiettivo importante, non ovviamente in antagonismo con gli esperti di settori, ma in complicità forte con gli esperti di settore. Cosa vogliamo fare? Vogliamo far emergere in crescendo, e il crescendo è un elemento di cui parleremo più volte, situazioni e correttivi finalizzati alla risoluzione o alla mitigazione delle criticità. Vogliamo identificare attraverso questa fase di gestione dell'informazione, di trattamento dei contenuti, gli interventi grandi, piccoli, puntuali che possono risolvere o mitigare situazioni in condizioni di sicurezza. Quindi l'obiettivo è di fare un percorso all'interno del piano e fare un percorso progressivo anche nell'utilizzo del software. Da tecnico vi do alcuni cenni che fanno parte proprio della mia cultura. Si tratta di uno strumento nuovo che non c'era. E quando abbiamo cominciato a progettarlo abbiamo cercato anche dal punto di vista della tecnologia capire se qualche elemento nuovo del web, del nuovo modo di comunicare, delle nuove interfacce potesse essere utile e parte di questo processo. La prima cosa che ci siamo dati come obiettivo da tecnici è aumentare il livello di usabilità seguendo le linee che l'Agid ha dato di design per i servizi. Sostanzialmente creare un'interfaccia ad uso molto semplice, ecco, proprio in breve, seguendo quelle che sono le direttive ministeriali che sono molto attuali e sono molto concrete. La concretezza è un po' il passo che caratterizza tutta la fase di progettazione e realizzazione del software. Dopodiché ci siamo spinti un passo più avanti. Se l'interfaccia è molto semplice, se può essere gestita da chiunque, se è pensata per i gestori museali, allora perché no? Deve essere utilizzabile anche da utenti diversamente abili e quindi è ancora più semplice e ancora più vicina a quelli che sono i vincoli che la legge stanca e il WCAG hanno dato. Cos'è l'OPSEM? Sostanzialmente è un grande contenitore, adesso qui abbiamo un'immagine digitale ma lo potete pensare anche a un grande armadio. È un grande contenitore di opere, informazioni tecniche e pratiche, ruoli e persone inerenti alla sicurezza e emergenza. Cerchiamo di raccogliere tutto quello che è disseminato, che è sparso nelle competenze di alcuni, nei cassetti di altri e di metterlo all'interno di un software per una facile gestione nel tempo e progressiva gestione nel tempo. Aggiungo un'altra cosa da tecnico, vedrete le mie slide alternano momenti di lucidità, altri di tecnologia. È importante avere uno strumento facile, semplice, ma utilizzabile anche a dispositivo mobile.
Oggi, siamo nel 2017, deve essere possibile, e dopo vedremo degli esempi con Daniela, facilmente accedere a queste informazioni da dispositivo mobile o da tablet. Questo è un obiettivo che abbiamo raggiunto sempre applicando dei principi di semplicità all'interfaccia e alle modalità d'uso e di navigazione del software. L'Opsem fa diverse cose: la gestione completa del piano di sicurezza, la raccolta delle informazioni, come detto, alla fine può essere visto come un grande contenitore, l'integrazione di contenuti multimediali, gli allegati, le certificazioni che avete, la realizzazione dell'inventario dei beni, la programmazione delle attività di manutenzione, la generazione automatica del manuale di emergenza, e come detto non è il piano, ma è una estrapolazione molto puntuale e funzionale alle condizioni di emergenza, l'individuazione corretta di ruoli e responsabilità del personale del Mosei, quindi anche una parte di anagrafica importante, di gestione del personale. L'Opsem verifica e valida i contenuti immessi. Quello che abbiamo pensato sin da subito non è solo di fornire uno strumento, ma anche di normalizzare e facilitare l'attività dei vari musei. E perché no, mettere in condizioni anche persone che lavorano in condizioni di emergenza di avere un riferimento a livello di contenuti da visualizzare che sia simile in regioni e contesti differenti, quindi che non sia la realizzazione del piano legata esclusivamente a un format, a un modo di comunicare completamente diverso da contesto a contesto. Quindi sostanzialmente abbiamo lavorato con ICOM per normalizzare, per rendere più standard le liste di valori, per fare un workflow, una gestione del flusso per l'approvazione dei contenuti, in modo che i piani, pur caratterizzati ognuno dai loro contenuti, abbiano un format comune. Uno degli elementi più importanti del piano è proprio quello degli scenari. Il software permette di simulare e di costruire scenari, simulazioni anche molto semplici, che io costruisco nel software e mi mettono in condizione di ammettere delle evidenze, su cui posso intervenire subito o programmare interventi futuri. Chi possiede le chiavi, misure di prevenzione, troppe persone o poche persone, comunque posso fare un cambio di serrature e decidere che ho solo due sole copie, responsabile e cassaforte. È un'evidenza che esce nel momento in cui io scrivo e gestisco questo tipo di scenario. C'è un impianto di videosorveglianza? Ogni quanto si verifica? È possibile attivare un avviso automatico da parte del software per la scadenza della certificazione legata all'impianto. Ecco, un altro elemento importante è che il software fornisce avvisi automatici in caso di scadenza di impiantistica che viene memorizzata. Qual è il ruolo di queste simulazioni? È di permettere al direttore del museo, al personale del museo, di anticipare possibili criticità e testimoniano l'impegno per la gestione di sicurezza ed emergenza. C'è un impegno tangibile, lo gestisco, lo sto organizzando, sto facendo del mio meglio in base ai fondi che ho e progressivamente sto inserendo questi contenuti al fine di gestire. Mi fermo un attimo, una piccola parentesi: il software è pensato per un inserimento progressivo, il menu di navigazione, le stesse pagine di inserimento sono pensate e fatte in modo che il singolo museo può lavorare un po' alla volta, inserire anno dopo anno le informazioni partendo dalle criticità che ritiene più rilevanti, dai percorsi più critici, dai locali in cui ci sono più visitatori e pian piano arrivare a completare il piano e la sua interezza. Altri esempi: alcuni terrazzi hanno accesso diretto da appartamento privato, si inserisce un cancello e si mette in sicurezza la finestra impedendo l'accesso diretto. Gli scenari, come detto, sono un elemento di novità, sono un modo per comunicare a noi stessi delle evidenze che altrimenti non vediamo. Torniamo al mio cappello, mi rimetto il cappello da tecnico. Il software realizzato deve essere a sua volta sicuro, se no sarebbe un paradosso. È stato realizzato con un livello di sicurezza molto alto, paragonabile a quello con cui si realizzano i software in ambito bancario. L'installazione può avvenire in cloud, quindi potete solo collegarvi e mettere i vostri dati, quindi non avete oneri di gestione dei server o comunque dei computer, semplicemente alla rete, tramite apposite credenziali, o presso l'istituzione, se un'istituzione ha comunque i suoi server, i suoi spazi dove può mettere il software. Quindi il software è pensato per essere usato dal piccolo museo, dalla grande rete di musei, in modo analogo e in modo, come detto, semplice e diretto. Il sistema degli allarmi automatici l'abbiamo accennato, c'è un cruscotto pensato con chi poi di questo ha già espresso delle necessità e ha già motivato, che segnala carenze nella compilazione, criticità e scadenze, quindi un sistema che supporta anche dal punto di vista automatico le compilazioni. La mia ultima slide, poi passo alla collega che fa vedere il software, perché di quello parliamo, è legata all'interoperabilità. Quando si fa un software nuovo in cui si gestiscono informazioni di questo tipo, è importante che questo software sia aperto verso quello che avete già. Se voi avete già delle banche dati in cui sono presenti dei dati anagrafici, avete già delle opere d'arte, avete dei fogli Excel, lavoriamo insieme in modo da recuperare queste informazioni. Limitiamo l'azione di data entry, limitiamo l'azione di inserimento manuale, quindi il software è pensato
per poter recuperare le informazioni e mettervi nel giorno 1 già in condizioni di non dover ridigitare quello che magari avete in un format originale e portarlo verso uno standard che poi è condiviso un po' con tutti. Questa è una presentazione un po' particolare, facciamo un passo al volo volante perché Daniela, che con me ha realizzato il software, racconterà un po' come è fatto il software. Vai. Buongiorno. Un progetto maturativo, questa è una definizione che mi ha detto il dottor Tradè, che ci è piaciuta molto, perché vuol dire che siamo riusciti a tradurre in un software quello che era poi l'obiettivo di ICOM, di Tiziana, quindi costruire un ambiente, un servizio in cui è possibile conoscere e condividere, quindi comunque tutte in realtà le varie figure che sono interessate alle problematiche delle sicurezze hanno un luogo dove condividere e costruire una collaborazione fra professionisti, andando dall'architetto, dall'esperto d'arte fino al custode, alla guida turistica. Quindi un unico ambiente dove poter costruire anche una conoscenza e un linguaggio comune e uno scambio e una sinergia praticamente fra tutte queste figure. Fotografare la situazione, quindi comunque soprattutto nell'ottica del contesto ambientale in cui si inserisce il museo, quindi problematiche naturali ma anche tecnologiche, di ambiente, per esempio di strutture che possono rappresentare un rischio tipo aziende chimiche o altre cose diciamo, vicine territorialmente al museo che possono essere interessate per la sicurezza. Fotografare la situazione strutturale, quindi descrivere gli edifici, le sale, le componenti del museo e dell'istituzione culturale in genere, dare attenzione al patrimonio non solo a livello catalografico ma anche e soprattutto a livello di fragilità, quindi mettere un focus su quelle che sono le fragilità e le vulnerabilità del patrimonio. Analizzare i rischi, quindi di questo abbiamo già parlato Tiziana, e dare appunto delle priorità, quindi aiutare nella classificazione dell'opera, quindi costruire anche una metodologia comune per classificare le opere, diciamo una cultura diffusa in questo senso. Pianificare percorsi che possono essere percorsi di visita, anche percorsi via di fuga, sia per le persone che per le opere, appunto definire gli scenari. E anche imparare dalla storia, perché comunque nel software è possibile registrare il passato, valutare se si sono verificati degli incidenti sia a livello di impianto che a livello anche di patrimonio, quindi o anche atti di vandalismo, qualsiasi cosa che possa essere successo in passato, che ci aiuta a definire poi degli interventi migliorativi e a definire e migliorare poi le procedure in emergenza. Allora, SEM non è solo per l'emergenza, quindi comunque è un software che si occupa quindi della routine, come è stato detto. C'è una gestione degli impianti, impianti videosorveglianza, antincendio, ma anche impianti elettrici di condizionamento, per cui le informazioni sono importanti non solo per i tecnici, ma anche appunto possono essere importanti anche per gli allestimenti, per cui sapere dove passa un tubo mi aiuta nel posizionare le opere, in modo da limitare i rischi. Sugli impianti riceviamo anche appunto, registriamo quelle che sono le certificazioni con anche scadenze, quindi comunque abbiamo un aiuto nel ricordare quelle che sono le attività che dobbiamo mettere in pratica per le scadenze, per la revisione, per le manutenzioni, quindi abbiamo un registro di quelle che sono le manutenzioni, quindi il programma ci ricorda le date in cui deve essere effettuata una manutenzione e a livello dell'opera possiamo anche gestire attività di conservazione programmata, quindi programmare restauri, definire urgenze di restauri e dare appunto una scadenza su quelle che devono essere le necessità di restauro delle opere. Nell'emergenza poi quello che appunto rimane la gestione del rischio residuo. È importante sapere chi fa che cosa, quindi avere uno strumento che mi dica chiaramente quali sono le responsabilità, quali sono i ruoli e anche personalmente sapere che cosa devo fare io. Quindi avere una lista di azioni anche semplici, anche banali, che però in un momento di panico mi aiuta a mantenere il controllo e a migliorare la situazione. E anche a fine emergenza, quindi avere la possibilità di registrare gli esiti, quindi di valutare quello che è stato il processo e al fine proprio di migliorare le procedure nel tempo.
Vediamo brevemente quelle che sono le entità principali di quelle del software, partendo appunto dalle istituzioni. Ci sono software ricchissimo di dati, io adesso qui ho messo alcuni focus perché comunque i dati sono numerosi. In questo caso sulle istituzioni, oltre alla descrizione, è importante appunto quello che dicevamo prima come inquadramento ambientale, quindi è possibile definire l'inquadramento ambientale, una localizzazione geomorfologica, ad esempio gli ostacoli naturali. Nel software, dove è possibile, abbiamo inserito delle liste di valori, delle liste di valori chiuse, in modo proprio da favorire un linguaggio comune. Quindi comunque le liste che sono state concordate, che sono state definite insieme a Tiziana, dove è possibile appunto queste liste aiutano nella compilazione dei dati. Dopo le istituzioni, le persone. Le persone sono considerate tutte le persone che sono di interesse nel piano, quindi non solo i dipendenti del museo, ma anche consulenti, enti, ditte esterne che si possono occupare della manutenzione, ma anche riferimenti per la sicurezza, quindi vigili del fuoco, carabinieri, sanità, in modo da poter avere sempre comunque disponibili i riferimenti e i dati utili per la reperibilità in caso di emergenza. Le persone poi possono essere riunite in squadre, le squadre possono essere anche squadre di emergenza con un compito particolare, quindi in base al tipo di rischio o in base al tipo di impianto di cui si occupano, ma anche squadre di volontari, squadre di assistenza al pubblico, quindi diverse tipologie. E ad ogni squadra poi vengono associati i componenti con un ruolo ben preciso e con le informazioni di reperibilità, quindi in base agli orari e in base appunto alla reperibilità. Edifici. Con edifici intendiamo edifici ma anche spazi aperti, quindi può essere anche un giardino, può essere un terrazzo, può essere appunto l'edificio in cui si trova il museo. Ci sono diverse tipologie di dati e di informazioni che riguardano gli edifici, sempre attenzione al contesto ambientale, quindi alle vicinanze ad esempio a scuole, a banche, a cose che possono produrre un rischio. La struttura dell'edificio, quindi la struttura tecnica dell'edificio, importantissima la descrizione degli accessi, quindi qualsiasi modo di accesso all'edificio va pensato, va comunque descritto, accessi sia per il pubblico che per il privato, e va descritto anche la caratteristica dell'accesso, ad esempio se c'è una sorveglianza, se è custodito, se c'è una porta blindata, tutte queste informazioni vengono gestite nel software. Qui vediamo in particolare i dati relativi alle tipologie di visite, ad esempio il numero minimo di persone per garantire la sicurezza, che è un'informazione importante per aprire il museo, e la massima affluenza giornaliera, quindi comunque anche questo a livello di sicurezza è importantissimo. Dicevamo sugli impianti, appunto registriamo le certificazioni, le planimetrie, o possiamo fare un registro appunto delle manutenzioni e un registro degli incidenti. Ad ogni entità è possibile, importantissimo, abbiamo dato molto peso a questa cosa, inserire degli allegati, che possono essere documenti, PDF, foto, planimetrie, in modo che comunque tutto quello che viene descritto può essere documentato e può essere allegato anche a quello che abbiamo già anche come allegati, come documentazione. I locali con locali intendiamo appunto in senso lato qualsiasi ambiente che è di interesse dell'istituzione, dalla sala espositiva al deposito, all'ufficio, alla scala, ma anche destinazioni a rischio, come possono essere una sala caldaia, un vano ascensore. E sui locali possiamo descrivere poi la struttura fisica, ma anche gli arredi e gli allestimenti. Anche qui molta attenzione agli accessi, quindi comunque le modalità di accesso sia per il pubblico che per il personale, e in ogni locale, per ogni tipologia di impianto, posso dare le informazioni degli strumenti che sono di riferimento per quell'impianto. Ad esempio nell'impianto antincendio posso dire se ho un rischio specifico, ad esempio se ho del materiale infiammabile in quel locale, posso mettere le posizioni delle attrezzature, dei dispositivi che fanno parte di riferimento a quell'impianto e gli allegati specifici che fanno riferimento al locale.
Un'altra cosa importantissima che descrivo quando descrivo un locale sono i dispositivi per le emergenze, ad esempio dove sono le coperte ignifughe, dove sono i materiali di imballaggio, in termini di, appunto, di tipologia di dispositivo, di collocazione, di tempi di riperimento, quindi quanto tempo mi ci vuole per entrarne in possesso, e di quantità di oggetti, ad esempio quanti anche solo guanti o scatole o quante cose ho a disposizione. Veniamo poi ai beni, che sono in particolare diciamo, nell'ambito del museo sono di particolare attenzione, anche se poi lo PSEM non è, può essere applicato fino qui anche a qualsiasi altra istituzione, quindi paradossalmente anche i nostri uffici avrebbero bisogno di uno strumento del genere. Quindi, relativamente ai beni, oltre a una descrizione, quindi una descrizione tecnica più catalografica di quello che è il bene, diamo particolare attenzione in questo campo ai dati fisici, quindi alle dimensioni, a quelle che sono le tipologie del bene in base alla tecnica, quali sono le modalità di smontaggio, quali sono appunto le istruzioni per lo smontaggio, per esempio di quadri o di altre attività che richiedano un trasferimento. Oltre a questo c'è una parte molto importante relativa alla conservazione, quindi allo stato di conservazione, alle necessità di restauro, all'urgenza del restauro del bene, e posso fare anche una pianificazione di quelle che sono le attività di restauro che dovrò mettere in pratica, e questo rientra poi nello scadenziario che abbiamo visto prima. Una cosa importantissima è la classificazione del bene, quindi in base a quello che sono poi le indicazioni di ICOM, in base alle valutazioni, oltre al valore economico, il valore sociale, molta importanza viene data alla vulnerabilità, quindi comunque in base ad ogni tipologia di rischio, quindi posso decidere una classificazione diversa in caso di inondazione, in caso di incendio, in caso di furto. Questi ragionamenti mi danno un punteggio che mi dà anche la priorità in base al quale io poi dovrò salvaguardare le opere in caso di emergenza effettivamente. E un'altra cosa importantissima è descrivere le attività di protezione e di salvataggio del bene, quindi questo mette anche, queste informazioni vengono stampate poi nel manuale di emergenza, in modo che anche un volontario di protezione civile o un vigile del fuoco è in grado di capire in base alla tecnica di quel singolo bene quantomeno di non fare danni, quindi di non peggiorare la situazione, di come trattare quel singolo bene. L'analisi dei rischi, questa è una tabellina, diciamo che abbiamo tradotto la tabellina di ICOM nel programma, questo rischi naturali, ma anche rischi di attività umana, quindi comunque anche furto, atti vandalici, fino ad arrivare al terrorismo che purtroppo è di attualità. Questa tabellina poi mi produce un punteggio che mi dà la visibilità di quali sono le priorità, quali sono effettivamente i rischi su cui io devo lavorare per primi. Veniamo poi agli scenari, quindi ne abbiamo parlato anche prima. Uno scenario, quindi io definisco una scena, quindi un evento, descrivo un evento che considero importante per il mio rischio, per la mia istituzione, che può essere dal terremoto, ma anche al piccolo rischio quotidiano, quindi la rottura di un tubo, oppure il danneggiamento di un'opera per un atto vandalico, oppure il furto, quindi comunque c'è un livello di gravità, di rischi che comunque io non posso trascurare, anche se diciamo che se la gravità è minore, però la probabilità è molto alta, per cui io li devo trattare con priorità. Quindi definiamo attività di prevenzione e di mitigazione. Ogni attività ha un responsabile di procedura, quindi posso anche definire un costo e un tempo per l'attività, quindi mettere in piano queste attività temporalmente, e anche poi esaminare all'esecuzione quali sono stati i risultati e rivalutare i rischi in base a quello che è appunto l'esecuzione di queste attività di mitigazione. Prevenzione vuol dire anche formazione, quindi uno scenario mi può servire anche per fare
attività di formazione per il personale o di esercitazione, in modo comunque anche in questo caso a costo limitato comunque ridurre il rischio. Un'altra cosa che definisco negli scenari sono i dispositivi che mi servono. Per esempio in caso di incendio, dove sono le coperte ignifughe, dove sono gli estintori e dove le trovo, e quindi qui ritorniamo quindi alla collocazione che abbiamo messo nei locali. E, quando definisco appunto il scenario seleziono quali sono i tipi di dispositivo che mi servono in modo da avere comunque in automatico le localizzazioni. Una volta completate le azioni di prevenzione e mitigazione rimane appunto il rischio residuo. Abbiamo definito degli elenchi di azioni con cui l'operatore può costruire un percorso, anche una priorità di azioni da mettere in sequenza, e questi poi vengono stampati nel manuale. Quindi sono azioni in emergenza, durante l'emergenza, ma anche dopo l'emergenza. Quindi quello che posso imparare dalla storia, quindi ritornando alla storia, quello che poi mi consente di aggiornare le procedure, di migliorare nel tempo e quindi costruire una cultura della prevenzione nel tempo. Alcune funzioni di utilità del software, allarmi ne abbiamo già parlato, quindi scadenze, mancante compilazione, ad esempio mancano le certificazioni degli impianti o manca la dichiarazione di agibilità, cose sia burocratiche che comunque anche sui dati, quindi, e poi l'incongruenza sui dati, diciamo che il software in un cruscotto mi dice anche anno per anno la percentuale di completamento dei dati, quindi comunque come cresce nel tempo la costruzione del piano. Gli allegati è importantissimi, ne abbiamo già parlato. Oltre che metterli sul singolo entità, quindi sul singolo locale, sul singolo impianto, ho una gestione allegati che mi permette di vedere per esempio tutti gli allegati di un certo tipo, quindi tutte le planimetrie o tutte le certificazioni, anche con data di scadenza. La ricerca libera è una ricerca per parole che cercando una frase mi estrae tutte le entità, quindi anche di tipologie diverse, locali, edifici, beni, in cui sono contenute quelle parole. Gli elenchi sono ordinabili, quindi gli elenchi di entità sono ordinabili e sono estraibili per vari formati, in vari formati tipo anche Excel o PDF o Word. Ecco, veniamo in particolare al manuale di emergenza, quello che è comunque il risultato per la gestione del rischio del residuo, quello che viene stampato e che viene distribuito al personale che si può trovare in una situazione critica. Alcuni quadri che vengono stampati nel PDF fondamentali, le indicazioni di reperibilità, quindi per le squadre che sono coinvolte nell'emergenza io ho i recapiti e ho anche gli orari entro cui perché diciamo che gli scenari poi sono specifici anche per tempo, quindi un evento che si svolge di giorno o in orario di apertura del pubblico è diverso da uno che si può capitare di notte o in chiusura, e quindi comunque gli orari di reperibilità sono fondamentali. I percorsi possono essere percorsi di via di fuga, quindi ho uno schema anche descrittivo, oltre che posso avere anche visivo con l'allegato, con la piantina, sul percorso che sia più utile per raggiungere la situazione di sicurezza. Il percorso può essere diverso in caso di furto, in cui devo comunque portare le persone in un punto di raccolta, oppure in caso di incendio in cui devo spingere le persone verso le vie di fuga più vicine. Qui appunto c'è la descrizione di quello che abbiamo detto prima, le azioni in emergenza, azioni per la messa in sicurezza delle opere e azioni durante la messa in sicurezza delle opere, quindi comunque sono specifiche per ogni momento, per il momento critico in cui mi trovo. Un'altra cosa che viene stampata nel manuale d'emergenza appunto sono le opere, quindi le indicazioni che possono essere anche stampate in un inventario di beni a parte, quindi posso avere anche un inventario di beni al di fuori del manuale,
E appunto informazioni fondamentali sono le informazioni sulla protezione, sul salvataggio delle opere. Quindi abbiamo detto che qualsiasi volontaria persona ha le indicazioni su come trattare quella specifica opera e come non danneggiarla. Quindi qui abbiamo, oltre alle appunto, informazioni fisiche, anche le indicazioni per lo smontaggio e per il salvataggio delle opere. Questo è il sito, quindi se volete avere una breve informazione su quello che è il prodotto, qui ci sono alcune indicazioni. Il sito lo trovate anche come piano sicurezza emergenza, per cui è abbastanza in alto nella lista di ricerca, quindi su questo è ben visibile. Questi sono i nostri contatti, se volete avere ulteriori informazioni, sì, lo trovate anche sul sito. Lascerei la parola all'esperienza pratica, che è molto interessante, del MIC. Grazie Daniela. Una precisazione sul discorso dell'evacuazione delle opere, che sappiamo bene quando parliamo di volontariato che è un volontariato primo specializzato, ma che può accedere nelle strutture solo a condizione prima di tutto che sia stato programmato, con l'ausilio dei vigili del fuoco nel caso ci siano situazioni di gravità, e in ogni caso con i funzionari di sovrintendenza o i direttori dei musei, quindi operatori. Stiamo parlando anche di situazioni diversificate, un conto è il disastro a seguito del sisma, un conto devo evacuare le opere all'interno del mio museo perché ho un'alluvione. Quindi sulla figura del volontariato è una figura che va all'atere. Poi tra l'altro noi come ICOM c'è un discorso che con molta attenzione stiamo facendo, perché non vorremmo mai che passasse il messaggio che il volontariato sostituisca le professionalità, e che il volontariato viene utilizzato, tra virgolette, cioè viene coinvolto a condizione che il museo abbia fatto tutto un discorso di aggiornamento e di formazione, e che poi sia secondo le normative previste. Teniamo presente che il nostro sistema di protezione civile è molto puntuale sotto questi aspetti. Allora lascio la parola a chi ha dovuto, eccoci, grazie, a chi ha dovuto, Valentina Mazzoli e Gianluigi Trerè, sperimentare per primo tutto questo nostro sistema. Io li ringrazio veramente, perché tra l'altro loro, se fai un quadro di quello che è la collezione museale, è una collezione estremamente complessa, e tra l'altro probabilmente li coinvolgeremo anche nel merito di una situazione particolare, come cosa significa il rischio sismico in una realtà come il Museo delle Ceramiche di Faenza. Prego. Fantastico. Grazie. Buongiorno a tutti. Ringrazio appunto Tiziana Maffei che ci ha coinvolto in questa appassionante esperienza, e anche i colleghi di Data Management, soprattutto in questa fase Raffaella Gattiani, che ci sta supportando, aiutando giorno dopo giorno, step by step, nell'inserimento appunto dei dati nella piattaforma. In realtà la mia è solo una premessa, come appunto ho scritto nel titolo, perché l'aspetto più importante attualmente, che è quello appunto del test e dell'inserimento dati, lo sta svolgendo il mio collega Gianluigi Trerè, che prenderà la parola dopo di me, e che tra l'altro è la persona più indicata, anche perché da anni si occupa della tematica di sicurezza per il nostro museo, e quindi ha un quadro molto più ampio e molto più comprensivo rispetto al mio, che invece ha un ruolo di conservatore che si occupa anche di questi aspetti, ma di tanto altro all'interno del museo. E quindi diciamo che lo scopo di questo mio intervento è prima di tutto di fare una brevissima contestualizzazione e premessa storica, perché motiva anche l'adesione del nostro museo a questo progetto. E un focus sulle opere, perché come diceva prima Tiziana Maffei, i beni sono i protagonisti di questo piano, non bisogna dimenticarlo. Insieme ai pubblici questo piano deve aiutare appunto nella messa in sicurezza, nell'evacuazione dei beni, e con una sollecitazione sugli aspetti di movimentazione dei beni, che in un momento di emergenza e in un momento appunto di calamità è necessario dare delle indicazioni chiare per evitare di causare ulteriori danni ai beni. La premessa storica.
La partecipazione del MIC a questa esperienza affonda le sue radici nella storia stessa appunto del museo e precisamente in quel periodo di immani distruzione e devastazione che rappresentò la Seconda Guerra Mondiale. L'allora direttore, nonché fondatore del museo, Gaetano Ballardini, mise a punto un vero e proprio piano di messa in sicurezza delle collezioni museali nella peggiore appunto delle emergenze, che è quello della guerra. Dapprima infatti egli provvide a fissare la situazione espositiva del museo come si presentava nel giugno del 1940 attraverso un inventario fotografico delle sale. Qui vedete appunto 2 estratti dai nostri inventari che si articolano in 5 volumi e che fortunatamente si sono salvate dalle distruzioni della guerra. Furono realizzate appunto fotografie dettagliate di tutte le vetrine e delle ceramiche contenute appunto all'interno delle vetrine, riportando l'indicazione della sala e anche il numero della vetrina. Tale inventario quindi mostra un'attenzione alla documentazione complessiva del patrimonio culturale davvero non comune per l'epoca. Ricordo che siamo nel 1940. Ballardini poi organizzò l'evacuazione delle opere e delle ceramiche dal museo per cercare di salvaguardare il più possibile le sue collezioni. Vennero individuati 6 siti che vi ho indicato in questa cartina appunto di Faenza e del suo circondario, e scelti in alcuni casi per la loro distanza dal museo in zone periferiche diametralmente opposte. L'evacuazione e la messa a sicurezza delle opere avvennero in base a principi di valore e di importanza delle medesime. Ad esempio, un caso per tutti è l'opera che appunto venne ricoverata presso il Monte di Credito su Pegno e Cassa di Risparmio di Faenza, l'attuale Banca di Romagna, dove appunto Ballardini ricoverò l'opera più pregiata e preziosa del museo, che venne custodita in cassaforte per tutta la durata del conflitto. Si tratta appunto della coppa in porcellana medicea. Essa rappresenta il primo tentativo di produrre porcellana in Occidente e si deve ad una manifattura sperimentale impiantata da Francesco Maria de' Medici a Firenze nell'ultimo quarto del XVI secolo. Se ne conoscono pochissimi esemplari e da ciò si capisce appunto le precauzioni adottate da Ballardini di ricoverare addirittura in cassaforte questa ceramica. In altri 2 siti invece confluirono le altre opere di valore del museo, uno presso Villa Galli a Oriolo, nelle vicinanze appunto di Faenza, dove furono evacuate 129 casse contenenti oltre 3.000 pezzi tra i più pregiati, mentre un sito più vicino al centro di Faenza, Villa Isola, confluirono soprattutto le raccolte archeologiche, tra queste l'importantissima collezione di frammenti islamici donati negli anni 30 del secolo scorso. Presso il museo rimasero le ceramiche di minor valore, vale a dire le collezioni didattiche e popolari, le terracotte e i manufatti moderni, tra i quali opere inamovibili perché di notevoli dimensioni. L'irreparabile accadde e quindi il 13 maggio del 1944 un violentissimo bombardamento si abbatté sul museo, arrecando gravissimi danni alla sua struttura, che venne pressoché distrutta, e alle ceramiche in esso contenute, che ancora rimanevano, come vi ho detto prima, all'interno del museo. Purtroppo una sorte analoga toccò anche a Villa Galli, uno dei 3 siti che vi avevo accennato prima, con la distruzione pressoché totale di tutti gli oggetti. Un'immagine più recente del museo, anche un po' più appagante, diciamo. Nonostante l'immane sciagura, il piano di prevenzione e messa in sicurezza delle opere predisposto da Ballardini consentì la salvaguardia di una parte delle collezioni, comunque, attorno alle quali nel dopoguerra si sono ricostruite le raccolte museali. Quindi penso che questo sia un esempio storico che ci può essere molto utile nella riflessione, nella motivazione di ciò che stiamo facendo, di cui stiamo parlando ora.
Prima di entrare nel vivo del progetto, come vi dicevo prima, volevo riflettere anche su alcuni aspetti peculiari degli oggetti in ceramica che compongono appunto le collezioni del nostro museo, soprattutto in relazione alla loro movimentazione. Ho visto prima il discorso dello smontaggio, che quindi si può associare al discorso della movimentazione, perché per tutti i beni, ma in particolare per la ceramica, è una fase importante di messa in sicurezza e di evacuazione delle opere. Aspetti ai quali bisogna prestare estrema attenzione nell'eventualità della loro evacuazione in caso di emergenza, e vi faccio veramente alcuni casi. In generale la ceramica risente meno di altri materiali, penso soprattutto ai materiali organici, dei fattori ambientali, temperatura, umidità relativa, illuminazione, ma essendo un materiale rigido e duro è fragile per natura. E quindi i danni di tipo meccanico dovuti agli urti sono certamente tra i più frequenti per questa tipologia di beni. Penso alle sbrecature, alle fessurazioni, alle fratture e alle frammentazioni. Qui vedete appunto questa Kilix a figure nere, dove è chiaro il discorso appunto della frammentazione. Trattandosi normalmente di oggetti d'uso, perché non dimentichiamo che la ceramica nasce, soprattutto la ceramica antica, per essere usata. L'incidenza di tali danni è notevolissima e bisogna tenerne conto al momento della loro movimentazione, perché rappresentano punti di debolezza dei beni. Anche le parti aggettanti, e qui vi ho messo due esempi, uno appunto una Kilix a figure nere e invece un boccale rinascimentale, e con parti aggettanti intendo in questo caso le prese, le anse, i manici, i punti in cui normalmente ci viene da prendere un oggetto, e che sono stati fabbricati proprio a questo scopo, per una migliore presa delle ceramiche, rappresentano altrettanti elementi di debolezza, in quanto spesso negli oggetti antichi possono essere rotti o indeboliti. Ugualmente le zone di restauro rappresentano parti deboli e delicate dei manufatti che bisogna conoscere per evitare di sollecitare, in quanto sono meno resistenti rispetto alle parti originali. Qui vi ho mostrato altri due esempi a lustro, dove vi ho indicato appunto le parti di restauro che in una speriamo remota movimentazione in situazioni di emergenza di queste opere vanno evitate, perché appunto la sollecitazione di queste parti può portare ulteriori danni o aggravare la situazione appunto. La casistica delle buone prassi per la movimentazione delle ceramiche potrebbe essere molto lunga e esula, diciamo, dallo scopo da quello che è il mio intento, che è quello di rimarcare come tutte queste indicazioni debbano essere tenute in grandissima considerazione, in grandissimo rilievo nel piano di sicurezza e di emergenza, per evitare di compromettere appunto la conservazione dei beni con atteggiamenti scorretti o impropri. Per gli aspetti diciamo più specifici della nostra sperimentazione, quindi del punto in cui siamo arrivati nell'inserimento dei dati nel test del programma, lascio la parola al mio collega Gianluigi Trerè, che vi dettaglierà appunto alcuni aspetti e alcune riflessioni sull'utilizzo della piattaforma. Vi ringrazio. Buongiorno, mi scuso subito per le mie condizioni, sono un po' afono, insomma tossirò, scusatemi, insomma purtroppo la sfortuna è quella. Come si fa a passare al... Prego. Qua, ti aiuto subito. Eccolo qua, sì. Sì, devo usare questo qua? Il 3 per andare avanti. Benissimo, allora io per la verità ho isolato solo poche videate, poi neanche videate ma parti minime di videate che possono essere interessanti per l'uditorio, perché si tratta di schede molto lunghe, c'è una grande quantità di dati che sono essenziali però per la gestione della sicurezza in un museo come il nostro, in particolare con le peculiarità alle quali accennava la mia collega. Cominciamo dalla prima, e comincio anche a tossire.
che è una descrizione di una sala espositiva. Vedete che ci sono il numero massimo di persone che potrebbero frequentarla in contemporanea, quali sono i fattori di rischio, quali dispositivi di sicurezza sono quelli d'obbligo per un museo di ceramica, per cui distanziatori, pochi per la verità, estintori, naspi, rilevatori infrarossi, rilevatori di fumo che sono importantissimi anche in un museo come il nostro che ha subito numerose ristrutturazioni, per cui, come capita spesso, gli architetti sono golosi di cartongesso, per cui c'è anche molto cartongesso, molto copertura in cartongesso, quindi ci sono rilevatori di fumo al di sopra anche di questi soffitti di cartongesso, e questo vi dice anche la misura di quanta sicurezza venga adottata in un museo come il nostro. Poi naturalmente le videocamere, le teche antisfondamento sono obbligatorie per legge, abbiamo anche alcune teche antiproiettile che furono realizzate quando ancora avevamo disponibilità economiche che ora non abbiamo più. Questa è una planimetria nella quale vengono evidenziati per l'appunto tutti i sistemi di sicurezza dei quali disponiamo. Questo è diciamo, il piano terreno del quadrilatero espositivo storico, diciamo così. Quindi lì vedete che sono segnalati i naspi, gli estintori, le vie di fuga, insomma c'è un po', e ci sono anche, si vedono poco, forse sì, lì si vede un po' meglio, ci sono naturalmente anche i rilevatori di fumo e tutto il resto che possa essere necessario a indirizzare i soccorritori. Dunque io comincio subito a parlare, a spezzare una lancia a favore di questo progetto, perché mi ha costretto piacevolmente e con la giusta arroganza a chiedere a tutti coloro che gestivano gelosamente gli impianti, le certificazioni, a dire no, adesso tutta questa roba deve entrare al museo perché siamo noi protagonisti della nostra sicurezza. Cioè mi ha dato, devo ammettere, un orgoglio, un protagonismo che credo sia utile, cioè che non sia solo una questione no, di spocchia, come dire, con tutte le resistenze che potete immaginare, perché oltretutto il nostro museo ha subito ben 16 diverse instralci, diverse ristrutturazioni, per cui immaginate ogni volta quante professionalità sono entrate in campo, quante di loro ci hanno dato quello che era di nostra pertinenza, poi perché non stiamo mica chiedendo chissà cosa, quanti invece hanno trattenuto, poi andate perdute, queste, vabbè, lasciamo perdere. Comunque, ecco, da questa planimetria poi ho isolato per ognuno dei locali, ecco, la planimetria di quel locale, ovviamente, perché questa è troppo generica. Questa è Sex Appeal, un'opera importante di Armand, che già ci fa meditare su quali possono essere i rischi per un'opera come questa, che non può essere contenuta in una vetrina antisfondamento o in qualsiasi tipo di altro contenitore, perché è quasi a dimensioni naturali. E pertanto che cosa rischia un'opera come questa? Trattandosi di un'opera che è esposta fuori vetrina al piano terreno, può rischiare per inondazioni, esondazioni, allagamenti, guasti, rotture, eccetera, cedimenti, se cade un pezzo di soffitto, eccetera, Dio non voglia, infortuni al personale, al pubblico. Un altro merito di questo programma è che mi ha fatto meditare su cosa, che infortuni al personale, al pubblico, le prime volte passavo oltre, poi dicevo no, momento, a parte che c'è stato un infortunio nel frattempo, cioè se uno inciampa, il tipico inciampo o qualsiasi altra cosa del genere, un urto, insomma, sono cose che possono capitare e come. Incidenti vari all'interno della struttura, anche in questo caso aristocraticamente dicevo ma no, invece no, la cosa quasi da cartone animato, da film comico del verniciatore che con la scala non è abbastanza attento, è all'ordine, non dico all'ordine del giorno perché ci mancherebbe altro, e danneggiamenti volontari alle opere. Se qualcuno ha litigato con Armand magari decide di danneggiare l'opera sua. Questa è un'altra opera molto importante che fra l'altro
ha subito i danni del bombardamento e che naturalmente, ecco, in questo caso, scusate, ho messo le raccomandazioni che devono essere date alle persone che intervengono. Nella fattispecie, allora c'è una descrizione della vetrina, entro vetrina 60, però vetrina 60 bisogna saperlo che è quella, perché ha un numerino piccolo piccolo, allora ho specificato che il numero è riportato in un'etichetta in basso a sinistra, eccetera, e appoggiata a piano della vetrina, non accessibile al pubblico. Ecco, procedura di smontaggio. È necessario svitare le 4 viti agli angoli del coperchio frontale con apposito cacciavite che è custodito presso la postazione di accoglienza. Tutte queste sono informazioni essenziali per i soccorritori e molto probabilmente sono le poche informazioni che dovranno arrivare a queste persone, ma dopo vorrei parlarne un po' più diffusamente di questo aspetto. Anche questa è un'opera un po' problematica, è un bellissimo servizio da puerpera, che è costituito, come vedete, da 6 elementi ad incastro, a sovrapposizione. Era un servizio che si regalava alla puerpera al lato del parto e quindi conteneva 3 piatti, una ciotola, una tazza da brodo, un portauovo, eccetera. Anche qui, a parte i rischi ovvi, la protezione è quella che leggete e naturalmente si raccomanda ai soccorritori che questa opera è composta da 6 elementi, cioè che non abbiano la tentazione di prenderla tutta insieme, perché capiterebbe la catastrofe vera, e quindi prendere ogni singolo elemento, imballarlo di volta in volta e passare a quello successivo. Ecco, parlavamo prima di squadre, queste sono, però è da perfezionare questa parte, 2 squadre per la messa in sicurezza delle opere, con Valentina e Claudia Casali come coordinatrici e poi le 4 restauratrici, che in certi casi però saranno chiamate solo a dare indicazioni ai soccorritori su come comportarsi nei confronti di certe opere, perché può capitare che non ci sia l'accesso alla sala in caso di un terremoto di grossa entità, per cui dovranno dire ai vigili del fuoco, alla protezione civile e ad altri quali operazioni possono essere eseguite e quali no. Ecco, questo è uno scenario che abbiamo costruito con Raffaella. Questo è il nostro bookshop, come vedete, oltre alle pubblicazioni, c'è anche questo bellissimo pannello di un artista faentino, Pietro Melandri, e naturalmente il carico di fuoco dovuto alle pubblicazioni in vendita, ma anche a quelle immagazzinate in una zona non ripresa dalla fotocamera, è discreto, insomma, adesso non dico una cosa particolarmente onerosa, ma per cui capitasse un piccolo incendio ci sono alcune conseguenze che potrebbero essere queste, cioè distruzione del bookshop, danneggiamento dell'opera di Melandri, possibile danneggiamento dei materiali esposti nelle cassettiere della sezione islamica che è adiacente. Sono queste cassettiere con frammenti molto interessanti e potrebbe l'incendio estendersi a quella zona. Ecco, questo è ancora un altro caso, perché noi quando un donatore ci mette a disposizione le sue ceramiche, che ovviamente rappresentano la priorità anche nelle donazioni, altre cose vengono donate. Nella fattispecie la collezionista Laffi Petracchi donò al museo anche delle stoffe precolombiane. Nella fattispecie vedete quella bellissima fascia di cultura Shimù, mi sembra fra il V e X secolo, non è stata datata bene, e questa si trova in una cassettiera al piano terreno, per cui anche in questo caso in un rischio di esondazione, inondazione, allagamento, eccetera, potrebbe mettere, poi trattandosi di stoffa, potrebbe mettere in discussione la sua sicurezza. Sì, io qui non riesco a leggere nulla, però insomma più o meno quello che volevo dire è questo.
Ecco, questa è una frase che ho trovato in questo scrittore Viktor Shklovsky, poco conosciuto al di fuori dei confini, giustamente, dei confini della ex Unione Sovietica, la sottrazione dell'oggetto all'automatismo della percezione, perché di nuovo questo lavoro che ho fatto mi ha fatto pensare che c'è questo rischio, cioè il rischio di dare per scontata la sicurezza delle nostre opere. Noi attraversiamo il museo 40 volte al giorno, non è che tutte le volte ci soffermiamo a guardare ogni singola opera e la sua appunto sicurezza. La frase poi continua in questo modo, cioè dice, la chiama la sottrazione appunto, che consiste nel farsi crescere dentro la pancia una piccola macchina per lo stupore, e questa pratica, lo straniamento, vedere le cose come se le si vedesse per la prima volta, fare finta di non conoscerle, non è solo una strategia letteraria, è una cosa che succede anche nella vita di tutti i giorni. Per cui le diapositive che seguono mettono un po' in luce questi aspetti che ho voluto evidenziare, ma non sono catastrofici. Però sicuramente queste 3 mattonelle del pavimento del Palazzo di Dario a Susa, quindi del 500 prima di Cristo, sono state così sovrapposte per mostrare il disegno che è continuo fra l'una e l'altra, però in caso di terremoto potrebbe capitare che crollino. Questo è un altro vaso, un bucchero molto bello, che è fra le nostre opere prioritarie, che vedete è appoggiato su un treppiedi i cui piedini stanno vicinissimi all'abisso, potrebbe facilmente cadere, è una mensola d'altezza media, cadere quindi sulle opere che stanno sotto. Di nuovo Armand ci dà molto lavoro evidentemente. Intravedete sulla sinistra c'è un apparecchio per la climatizzazione e molto spesso i sorveglianti aprono lo sportello per avere ancora più refrigerio. A me è capitato di vedere dei turisti che passavano in uno strettissimo spazio lasciato fra lo sportello e l'opera, quindi con grave rischio insomma per l'opera, infatti da allora ho detto che non aprissero mai più quello sportello. Queste sono 2 opere di Franco Gentilini, un grande artista di origini faentine, che però sono esposte su una balconata a portata di mano, insomma, quindi vulnerabili al furto. Fra i vari criteri che ci vengono richiesti in questo questionario c'è anche il peso di queste opere. Io spesso questo peso l'ho un po' interpretato come trasportabilità, cioè uno con una borsa riesce, cioè vanno interpretate giustamente queste voci. Quindi possono essere prese, messe in una borsa, portate via. Naturalmente tenete conto che è tutto videosorvegliato, però la videosorveglianza è un concetto ex post, per cui funziona fino a un certo punto. Quindi può essere asportata come può essere asportata anche il piatto che sta lì davanti, così come questo vasetto. Cioè si tratta sempre di contemperare diciamo, l'eleganza dell'esposizione. Questa mostra un'esposizione molto elegante, una sezione di ceramiche, come vedete, del Novecento, di contemperare le esigenze estetiche dell'esposizione con la sicurezza, per cui almeno si possa notare se c'è un atteggiamento sospetto da parte del pubblico. Questa è la nostra sezione delle ceramiche popolari e del percorso del sacro. Ecco, qui siamo sotto il livello della strada, quindi questa è una zona che in caso di allagamento potrebbe essere completamente sommersa, però tenete conto che ci sono le pompe per l'assorbimento. Ecco, questa invece è la parte sempre nello stesso ambiente, la parte dedicata, scusate il gioco di parole, dedicata al percorso del sacro, anche questa in caso di grave alluvione potrebbe venire sommerso, così come questa parte islamica nella quale potete intanto verificare la sicurezza di queste vetrine, perché sono veramente macigni, però è anche vero che le opere che sono esposte più in basso sono esposte anche molto facilmente all'acqua qualora
capitasse un'alluvione. E questa è un'opera di Fukami, altro artista molto importante, e questo è il corridoio della scultura contemporanea del XX secolo, diciamo così. Vedete, è abbastanza stretto, non è mai capitato nulla di grave, però le opere sono a portata di mano, qualche danneggiamento potrebbe capitare, per cui bisogna tenerne conto nella compilazione di quanto viene chiesto da questo questionario. Ecco, faccio una breve conclusione perché voglio dire questo, cioè ho già detto che secondo me è molto utile questa cosa, ho già parlato di alcuni aspetti molto positivi. Un terzo aspetto positivo al quale di nuovo questo programma ci costringe è un po' questo, cioè tutta questa mole di dati non può essere data a un soccorritore che viene per un'emergenza. Cioè viene uno, c'è stato un terremoto, non so, protezione civile, vigili del fuoco, Lega Ambiente con la quale voglio iniziare un rapporto e gli diamo un manuale di 800 pagine. No, ovviamente non può funzionare così. Questo programma serve come stimolo anche a stabilire frequenti contatti con queste forze, quindi dire incontriamoci, questo è il museo più importante di Faenza, forse anche della zona, quindi lo farebbero molto volentieri, incontriamoci periodicamente vi mostriamo dove stanno i sistemi antincendio, quali sono le opere che dovreste trovarvi a salvaguardare, quali ne sono le criticità qualora foste voi, come si aprono le vetrine, e una serie di informazioni date a piccoli passaggi ovviamente, ma continuativamente. Quindi ritengo che anche questo sia per noi che facciamo questo lavoro uno stimolo molto importante a pensare o a ripensare a una serie di cose alle quali purtroppo non pensiamo troppo spesso, ma non per incuria, semplicemente perché purtroppo presi da tantissime altre cose. Questo ci costringe a concentrarci su questi aspetti. Grazie e buongiorno. Ringrazio io il MIC di Faenza, loro sono veramente state le cavie di questa sperimentazione, riprendendo spunto da 3 cose. Uno, il tema, sicuramente Ballardini aveva una visione molto più ampia di quello che potevano essere alcuni operatori museali degli ultimi 20 anni, che sono stati, perché già il fatto della documentazione vi assicuro che lavorando nei musei viene assolutamente sottovalutata, eppure ad esempio semplicemente un'attività di documentazione digitalizzata con riferimento alle sale sarebbe uno di quegli aspetti immediati che possono poi aiutarci in caso di sia di evacuazione che poi di ripristino, perché ricordiamoci sempre che il fine ultimo è quello di proseguire l'attività delle nostre istituzioni. L'altro è il gran tema del valore. Il valore, la scelta rispetto al patrimonio che viene musealizzato sia in deposito che in esposizione, e la scelta di salvaguardare con delle determinate priorità, ma anche con degli investimenti. Non è una cosa, noi abbiamo dato dei criteri e degli indicatori, ma come è stato reso evidente, ogni museo identifica degli indicatori di valore, proprio perché gli oggetti sono talmente differenti tra di loro e così profondamente legati alla missione del museo, alla tipologia di collezione, che non esiste un sistema precostituito di indicazione di valore. Poi l'altra cosa, il ruolo fondamentale che ha la gente, gli operatori che lavorano nei musei rispetto alla costruzione di un piano di sicurezza ed emergenza museale. Io che ho sempre vissuto l'altra parte, da architetto museografo, spesso e volentieri veramente lo sconto era nel poter fornire e soprattutto confrontarsi con conservatori, curatori, custodi su alcune tematiche che possono apparire banali, ma che invece ci aiutano sempre a guardare con occhi diversi queste opere. Poi è chiaro che c'è una priorità, c'è il buonsenso, non bisogna avere questa angoscia
come posso dire, precostituita, ma sempre valutarla. Ecco perché tra l'altro questo sistema di relazioni, che non è solo per l'emergenza, ma vi assicuro che il lavoro a monte, con un sopralluogo continuo da parte del Comando dei Carabinieri, il nucleo di tutela, aiuta tantissimo ad affrontare il tema della sicurezza anticrimine. Quindi c'è proprio necessità di creare dei sistemi di relazione. Poi l'ultima cosa, poi lascio la parola ad Anna, il gran tema di una quantità spaventosa di dati. È chiaro che la tecnologia ci permette oggi di gestire con molta facilità anagrafiche, banche dati. Pensate che questo sistema noi l'abbiamo ipotizzato come anche la possibilità di far confluire dei dati già esistenti, è stato l'esempio dell'Emilia Romagna, tutta la banca dati del SIRPA che in qualche modo viene estrapolata e poi gestita con dei dati integrati. Non ultimo, per esempio, un dato fondamentale che è sempre stato sottovalutato in questo Paese è l'immagine identificativa di oggetto in caso di furto. Oggi il nucleo di comando ci faceva riferimento al traffico illecito. Esiste questa banca dati, che tra l'altro è una banca dati ICOM Getty, che ha un copyright ICOM, ma che viene gestita dai carabinieri. Allora, spesso e volentieri le immagini del patrimonio sono immagini per cataloghi, immagini per catalogazione e quasi mai per identificazione in caso di furto. Invece il fatto di poter ragionare con la tipologia di rischio, secondo chiaramente anche una priorità, questo permette veramente di far integrare dei dati in un modo più consapevole e di costruire poi un mondo sempre più complesso, ma partendo da dei dati esistenti. Ora io lascio la parola ad Anna Busa sui servizi in ambiente digitale per i musei e le istituzioni culturali, con una premessa: sempre di più i musei stanno utilizzando la tecnologia per aiutare non solo per motivi all'aspetto puramente informativo, ma anche per l'aspetto che ci interessa forse di più come istituzioni culturali, la conservazione e la ricerca, quindi la rielaborazione dei contenuti e la gestione. Su questo data management per molti aspetti è molto vicino alle istituzioni, ha già avuto esperienze, anche se l'esperienza dei piani di sicurezza museali li sta mettendo sempre di più dentro questo aspetto di collezioni museali, quindi la complessità che i nostri patrimoni hanno. Prego Anna Busa. Grazie. Ok, è partito. Dunque io vorrei ringraziare prima di tutto di questa occasione che abbiamo oggi. Io mi occupo di marketing all'interno del gruppo Data Management, che è una realtà di IT molto importante, una delle maggiori in Italia, ma ha in particolare la mia attività una focalizzazione proprio sul mondo della cultura, sull'aspetto legato al mondo delle biblioteche e anche dei musei, per i quali noi lavoriamo da tempo. Ha detto bene Tiziana, ha parlato di immagini che servono per la catalogazione e che possono essere utilizzati per la promozione, che possono essere utilizzate a questo punto anche per la tutela e la salvaguardia delle opere. È un incontro di immagini sostanzialmente, è un incontro di informazioni che possono essere declinati in tanti modi diversi. Questo discorso dell'incontro è fondamentale, faceva riferimento all'Emilia Romagna, sì, al nostro progetto Samira in quel caso, ad altri progetti che sono stati fatti con una declinazione prevalentemente di catalogazione, quindi di preservazione ancora una volta, di tutela, di conservazione. Però io oggi voglio introdurre un elemento di riflessione nuovo per tutti e voi, che è questo. Abbiamo visto che PSEM rappresenta un momento di grande attenzione alla tutela, conservazione e protezione dei nostri patrimoni, che possono essere le collezioni museali, ma possono essere anche, se ci pensate, i fondi antichi delle biblioteche, per esempio delle cinquecentine, dei materiali di pregio. Il dottor Trerè, che mi ha anticipato, in effetti ha introdotto un elemento molto interessante di riflessione, che è quello rappresentato del momento del ripensamento e della riflessione nei confronti delle collezioni, alla luce di tutto quello che è stato detto oggi. Lo PSEM è uno strumento
che può addirittura portare ad un ripensamento degli allestimenti, ad uno spostamento magari della collocazione delle opere, per evitare che il vaso di cui guardavamo prima la fotografia possa precipitare clamorosamente perché magari qualcuno l'ha urtato anche banalmente senza pensare al terremoto o a eventi molto importanti. Questo ha un impatto su quello che è il percorso narrativo del museo, ovviamente, e potrebbe avere un impatto sulla proposizione delle collezioni per la fruizione pubblica. Quindi l'OBSEM non è così sconvolgentemente lontano da quello che invece è quanto oggi è più sulla bocca di tutti, cioè sulla capacità di utilizzare i servizi digitali per creare engagement and awareness fondamentalmente. Un punto di incontro che noi abbiamo sintetizzato nello slogan che abbiamo scelto nel nostro sito, il punto di incontro fra digitale e cultura diffusa, un punto di equilibrio, un punto di cambiamento anche se volete rispetto al passato. I servizi digitali sono fondamentali, certo. L'OBSEM è uno strumento, come dicevano prima i miei colleghi e soprattutto Marco, perché è lui che ha fatto vedere la slide, è un grande contenitore. Avete presente il magico potere del riordino? Se vogliamo dire una battuta potrebbe essere quello, no? Andiamo a raccogliere tutto quello che c'è, lo mettiamo in ordine, non ci sostituiamo all'ingegnere esperto di antincendio o altre figure specifiche, ma andiamo a raccogliere quello che c'è. E quindi la battuta che abbiamo sentito dire in un museo non molto tempo fa, non sapevamo più dove erano le chiavi, il secondo mazzo, non deve succedere fondamentalmente. Ma che cosa ci può aiutare anche? I servizi digitali ci servono per migliorare l'audience development, cioè il miglioramento del nostro audience, della nostra, dicevo prima, visibilità sulla rete. Quindi tecnologie non solo fini a se stesse, ma come un mezzo che deve essere inserito all'interno di una strategia più complessa. Perché oggi è il tempo del digital first. E cioè dell'essere digitali prima e comunque di tutto, è quello di cui parlano tutti, quello di cui parlano dall'agenda digitale all'Agit, eccetera, e non è altro che l'effetto di una trasformazione digitale che non si ferma più e che è sotto gli occhi di tutti e che dipende dall'esplosione del web, dalla crescita dei device mobili, da quelle che sono la nascita e lo sviluppo delle community digitali. Sotto gli occhi di tutti, questi sono dati di giugno, sono i trend di aumento del digital audience. Questo è il trend degli italiani online nel giorno medio. Vorrei attirare la vostra attenzione sulla riga blu. La riga blu porta il 14,2% sul mobile. Vorrei dire un dettaglio, l'ha detto fra le righe Marco, l'ha ripetuto Daniela prima, l'OBSEM si usa da smartphone, ovviamente. Non c'è bisogno del PC e della postazione tradizionale, si usa da tablet, si usa da mobile in qualsiasi momento, in qualsiasi punto, ovviamente. Quindi, che grande conclusione, siamo tutti nella rete, certo, tutti i momenti della nostra vita, sempre, comunque, professionalmente e non solo. E la differenza che c'è fra il passato è questa permeabilità fra il mondo professionale e il mondo personale, no? Che si incontrano in un qualcosa dove i confini non ci sono più. E per noi qual è il vantaggio, qual è l'obiettivo? È capire la domanda, analizzare i bisogni e offrire la soluzione, cercando di creare un ciclo virtuoso fra questi elementi di domanda, reazioni, comportamenti. Sapendo bene che il digital first è un cambiamento nella forma mentis, sono i soft skill fondamentalmente, no? Non è quello che mi fa la pagina Facebook.
Certamente è una slide provocatoria questa col pesce, perché volevo avere l'attenzione vostra. Bisogna giocare anche su questi particolari e voi lo sapete tutti molto meglio di me, perché nella maggioranza è il vostro mestiere, la capacità di cogliere, no? Il momento dell'attenzione del visitatore all'interno del museo con un oggetto, un particolare, un qualche cosa che ti fa dire che bello, bellissimo, mi rimane nella memoria, mi piace, voglio tornarci perché mi sono trovata bene, perché mi sono sentita a mio agio lì dentro in quella situazione, perché oggi tutti noi, e facciamo un esame di coscienza, siamo tutti connessi, impazienti, a volte disorientati dalle molte proposte che riceviamo, alla ricerca di emozioni, suggestioni, ci aspettiamo gli strumenti analoghi a quelli che utilizziamo abitualmente ogni giorno in altri contesti. Quando c'è l'emergenza voglio tirar fuori il telefono e voglio con 2 touch fare quello che faccio magari per andare a leggere una cosa o vedere le ultime notizie sportive, che ne so, è naturale per noi, quindi dobbiamo metterci in quel contesto. Ma pensate a un pochino a linee più ampie. Sì, sono una persona all'interno della struttura, ma posso essere un visitatore, certo, posso essere un turista, dove l'esperienza di viaggio oggi è più importante della destinazione, dove il vivere, essere e fare è più importante delle cose da vedere, quindi è l'emozione, l'ambiente, ancora torniamo al tema dell'allestimento, dell'accoglienza, del come stare. E quindi cercare di sfruttare con questa nuova modalità di vedere le nostre collezioni quelle che possono essere condizioni migliori per migliorare reputazioni e recommendation. Sapete tutti dagli ultimi documenti che sono usciti, dagli ultimi dati, che nell'indagine che hanno fatto gli osservatori del Politecnico di Milano hanno analizzato 476 musei e in particolare il 62% è presente su TripAdvisor e hanno il certificato di eccellenza in una grossa percentuale. E anche lì viaggiano i nostri potenziali visitatori, anche da lì possono passare. Non è detto che passino solo da lì, sarebbe restrittivo e limitante, secondo me, vedere soltanto certi canali digitali, certe situazioni. Secondo me ci sono delle scuole di pensiero troppo estreme da una parte e dall'altra, non è che tutto viene da una parte e tutto viene da quell'altra, c'è una bella gamma di grigi da questo punto di vista. Quindi l'esperienza d'incontro con la cultura, che è il concept che ci guida e che porta a modellare un'offerta culturale più coinvolgente, che lascia il segno di quello che è un impatto emotivo. Quindi da una parte la richiesta ai musei di crescere come hub turistici, la richiesta di mettere a sistema tecnologie e storia locale anche con gli stakeholders e la richiesta di creare delle condizioni per soddisfare le esigenze di target di utenza sempre più profilati, le cosiddette personas. Quindi una trasformazione importante dove l'elemento digitale e le nuove tecnologie aiutano con alcuni elementi. Qui c'è una fotografia di una nostra app con realtà aumentata che consente di avere delle informazioni aggiuntive. Ma il punto sul quale noi come azienda siamo concentrati è quello di dire cerchiamo di fornire una visione più ampia rispetto a quello che è soltanto l'aspetto di piattaforma tecnologica a supporto. Cerchiamo di aggiungere 2 componenti importanti, le strategie di marketing digitali, mutuate dalla nostra esperienza, come ho detto prima, con le istituzioni culturali e soprattutto una buona parte di formazione che è necessaria per acquisire gli strumenti. Sulle strategie di marketing noi abbiamo cominciato a lavorare su quello che è l'inbound applicato al mondo della cultura. L'inbound è un tema classico del mondo delle imprese, è il meccanismo, è la strategia di marketing che serve per portare nuovi pubblici e che è applicabile benissimo anche all'ambito culturale. Abbiamo già cominciato come azienda a fare numerose sperimentazioni nell'applicazione di questa strategia di marketing che ci consente di portare e di raggiungere nuovi pubblici non tanto in termini solo di numerosità ma soprattutto di relazioni profilate e targetizzate. Voi sapete che l'inbound è una
diretta conseguenza del cambiamento avvenuto con la rete, con le nuove condizioni di incontro fra clienti, utenti e le nuove proposte di servizi e prodotti. Le persone si sono rese indipendenti e sono loro che si muovono autonomamente. Quindi si inizia con l'obiettivo di farsi trovare da Google, ma poi in realtà si entra all'interno di un funnel complesso dove ci sono fasi ben precise, mirate ad attirare, convertire, chiudere, deliziare i nostri potenziali visitatori, utenti. Queste 4 fasi tradizionali sono completate da 2 momenti fondamentali che sono uno propedeutico, la definizione delle persone, cioè del target mirato, di quelli che sono i nostri interlocutori privilegiati, e ovviamente l'analisi dei dati per capire se stiamo andando nella direzione giusta. È molto importante questa riflessione, secondo noi, sulle persone, su questi archetipi che rappresentano non tanto macro profilazioni demografiche come siamo abituati fin qui a tenere in considerazione, le fasce d'età, la professione, eccetera, eccetera, ma una personalizzazione di quelli che possono essere i nostri effettivi visitatori tipo e che possono rappresentare per noi, dal punto di vista del museo, della biblioteca o delle istituzioni culturali, una modifica della nostra modalità di promozione dei nostri servizi che può fare la differenza. Il funnel è il classico: attirare il cittadino in rete, intercettarlo, proporre cose che lo interessano, creare una community, coinvolgere gli influencer, e il tutto naturalmente con adeguate piattaforme tecnologiche, perché, come dicevo prima, sono strumenti. Nel processo della strategia inbound, che ha come obiettivo principale è il riprendere il controllo degli strumenti in rete, i siti ci sono già molte volte, ci sono già delle presenze social di un certo tipo, ma si vuole cercare di creare il sistema attorno, in modo da creare una strategia coordinata con un processo ben definitivo. Dal nostro punto di vista, qui è sintetizzato in questa slide quelli che sono i passi principali: il target, i contenuti che coinvolgono, la presenza sui social, la visibilità sui motori di ricerca, le informazioni aggiornate e condivise, naturalmente il monitoraggio totale. Introduce il terzo elemento sul quale la nostra azienda si sta focalizzando pesantemente in questo momento, che è la formazione, con l'apertura di una area che si chiama DM Academy, che offre webinar per ciascuna di queste aree specifiche. Trovate queste informazioni ovviamente in rete. Non entro nel dettaglio perché sarebbe troppo lungo andare a specificare i vari passaggi, e non è nemmeno questo il luogo giusto e corretto per andare in un approfondimento da questo genere, ma alla fine vi invito a riflettere su queste keyword, che sono le 4 keyword dei servizi digitali per quella che è la nuova offerta culturale. Dal punto di vista del cittadino, coinvolgimento ed emozione; dal punto di vista del territorio, che non può non essere coinvolto, identità e popolarità. E quindi, alla fine, tutti questi strumenti e tutti questi elementi tendono insieme a fare squadra per trovare, come dicevo prima, quel giusto equilibrio fra digitale e cultura diffusa. Noi siamo a vostra disposizione per tutte le informazioni che riguardano ovviamente l'OPSEM, ma anche su questi nuovi aspetti stiamo cercando di trovare momenti di collaborazione con realtà di tipo istituzionale, perché questa è la nostra mission. Grazie. Allora, abbiamo un po' di tempo per fare delle domande generiche ma anche tecniche, se volete entrare nel merito delle questioni. C'è qualcuno? Sì, prego. Di al posto di... okay. Sì, buongiorno, sono Clarenza Catullo, sono la Registrar e Collection Manager del MART di Rovereto. Collection Manager nel senso di responsabile non scientifico, quindi non curatoriale, ma logistico e organizzativo della collezione e delle mostre temporanee. È molto interessante tutto questo, diciamo, ambito digitale nell'approccio della gestione delle collezioni. C'è però una cosa che mi colpisce. La mancanza, penso, ma appunto a questo punto siete voi che dovete dirlo a me,
io ho cercato di fare degli studi approfonditi ma non ho trovato risposta, della normativa a livello di Ministero dei Beni Culturali per quanto riguarda tutta la procedura di evacuazione delle opere. Posto che so benissimo per esperienza, perché noi abbiamo procedure consuete che sono normate, diciamo regolarizzate dalla provincia di Trento per quanto riguarda la sicurezza, io lo dico sempre umana e non delle opere d'arte, però appunto non penso che ci sia in Italia una normativa specifica che regoli da un punto di vista appunto legale tutto quello che è evacuazione delle opere d'arte. Questa domanda la pongo perché quando cioè il museo organizza delle mostre temporanee, i musei esteri, quindi i musei non italiani, ci mandano degli stupendi formulari lunghi dai 13 ai 20 fogli, normalmente basati su quello che è l'AAM Facility Report, quindi il documento dell'Associazione Americana dei Musei, oppure quella dei musei inglesi, per dare loro dei dati specifici che sono molto vicini a quelli espressi in questo software, dove però loro ci chiedono appunto di dare i riferimenti di legge per quanto riguarda appunto la normativa per l'evacuazione delle opere, del nostro metodo di evacuazione delle opere d'arte. Allora lì in genere si cerca di dare una risposta più o meno ottimale che non mette in pericolo la concessione del prestito, perché c'è questo pericolo che appunto uno, se non soddisfi i loro criteri diciamo di sicurezza, di tutela e conservazione, non ti concede il prestito. Quindi quello che a me come responsabile registrar, quindi sia per la parte delle mostre temporanee, quindi quelle a tempo con prestiti di terzi, che come responsabile della tutela e conservazione delle opere della nostra collezione, a me piacerebbe capire che cosa sta facendo il nostro Ministero alla fine della fiera, e soprattutto anche per quanto riguarda le competenze di chi deve gestire questa cosa. Voi avete parlato spesso, solamente in effetti purtroppo, di persone conservatore, curatore, ma in effetti in un museo ci sono altre posizioni come la mia, che purtroppo è totalmente ignota. Non so a quante persone qua dentro sia nota la presenza di un registrar in un museo, che alla fine è quello che si occupa di imballi, trasporti, assicurazioni, movimentazioni, e che in effetti può dire al collega, e quindi non solo a chi fa servizio civile o volontariato, come gestire un'opera d'arte in un momento di evacuazione. Bene. Grazie. Grazie, ha toccato un punto che sappiamo caldissimo, certe figure professionali che in Italia completamente inesistenti. Allora, quando io mi riferivo al fatto che ci fosse questa apertura agli operatori, ai professionisti museali, chiaramente mi riferivo anche a un livello di questo genere che sappiamo quanto in Italia sia maltrattato e inesistente. La questione su questo discorso qui del software ne avevamo già parlato. Io ho due cose importanti, perché poi nella sintesi alcune cose che sono in fase sperimentale non sono state dette, esplicitate. La questione del condition report, che dovrebbe essere alla fine, come tanti altri strumenti che vorremmo costruire grazie ai dati, perché molti di questi dati sono lì dentro e quindi possono essere estrapolati, è proprio un modello di condition report sul quale sappiamo benissimo che in Italia con il Ministero questa strada ancora non è stata così ben delineata. E quindi questo è uno degli obiettivi, tenendo presente che l'80%, il 90% forse di queste informazioni possono confluire su un modello che, sì, come abbiamo fatto per la pubblicazione dedicata alla sicurezza anticrimine, faceva riferimento a un modello utilizzato dal Ministero. Quindi l'obiettivo finale è questo. Noi non siamo entrati nel merito degli operatori professionali, sapendo bene che se esiste quella figura ben venga, e soprattutto dovrà essere anche una figura in qualche modo sollecitata dai requisiti minimi che il sistema museale nazionale prevede di dare come obbligo dal nord al sud, al di là dell'autonomia di ogni singola regione. Quindi è sicuramente una delle strade, tenendo presente che noi come ICOM stiamo molto lavorando sulle figure professionali. L'appuntamento prossimo a Milano dei 70 anni sarà dedicato ai professionisti museali, e questo tema della movimentazione sappiamo che è caldo. È chiaro che noi diamo questa strumentazione laddove c'è anche un altro aspetto che non abbiamo ancora
messo in campo, ma che sappiamo, cioè che ci sono già gli accordi. Il discorso delle sale, dei musei storici, mi riferisco alle regge. Noi con Meicom abbiamo fatto un accordo adesso col Centro di Restauro di Venaria, che sta all'interno del progetto Epico per le regge, c'è anche Versailles, sono 5 regge internazionali, quindi quei dati che sono poi fondamentali per dare anche un discorso per avviare un discorso puntuale di conservazione programmata, sono inseriti e sono i prossimi che stiamo già testando. Non era la necessità di affrontare con il MIC di Faenza, però ce l'abbiamo per esempio col Palazzo Reale, quindi è l'altro secondo punto, da un lato il condition report, dall'altro questa questione qui della conservazione programmata, e non ultimo la scheda sanitaria, cioè la scheda di movimentazione. Questo è il terzo tassello che andrà a costruire, come posso dire, dei modelli di supporto. Io poi aggiungo altri 3-4 che so che sono in gioco. Uno è il regolamento da attivare per eventi esterni, quindi tutte quelle iniziative che il museo accoglie esternamente, che mettono in gioco un rapporto difficile di responsabilità tra il museo e l'esternalizzazione di queste attività. Si parlava ultimamente proprio di un caso al Museo del Prato, il Museo del Tessuto di Prato. Quindi adesso noi abbiamo fatto, come posso dire, una presentazione sapendo che queste 4 cose, questi 4 elementi sono molto importanti. Il condition report non è proprio l'aspetto più importante, perché tra l'altro sappiamo bene che è quello che ci abbassa i costi di assicurazione, perché se quello strumento lì è a livelli adeguati e riconosciuti internazionalmente, vuol dire che l'assicurazione si comporterà di conseguenza, e questo è un altro di quegli elementi che abbiamo messo in gioco con Axart, proprio in questo spirito di collaborazione con altre aziende. Non so se sono stata chiara nella risposta, nel senso che la mia risposta è: ci stiamo lavorando, perché sappiamo che poi non era forse oggi, in poche ore, affrontare la complessità della materia, pur sapendo che forse la figura più bistrattata della nostra realtà professionale museale è proprio questa, quella del registrar, perché facciamo tutto di tutti senza riconoscere. Ci auguriamo che poi in questo livello, no, non è, il problema è che in questa istituzione museale sappiamo che è stato bistrattato il direttore, il conservatore, il curatore, non ultimo in una visione che sappiamo sempre più attuale, che è quella dello scambio di attività tra istituzioni museali, di prestito, perché mentre parliamo dietro sopra la nostra testa c'è un viaggio continuo di opere d'arte impensabile, che gli addetti ai lavori sanno, ma che è impensabile, e soprattutto è diventato sempre più interessante per istituzioni molto piccole che magari non possono esporre in proprio con realtà anche adeguate di qualità di ricerca. Invece è diventata un'attività che noi stiamo mettendo in gioco, e tra l'altro quella è una figura professionale che sarebbe molto interessante, e ce lo siamo posti nel problema e nel dibattito che vogliamo affrontare a Milano il 28 ottobre, di rete. Quella può essere veramente una figura professionale che nel sistema museale nazionale può essere di rete. Quindi sappiamo che quello deve essere il risultato, perché il condition report è forse la scrittura principale sulla quale noi dobbiamo lavorare e assicurare attraverso questa gestione dei dati. Sì, aggiungo dal punto di vista del software che quello che abbiamo presentato oggi è il primo passo in una direzione. Noi siamo agli inizi di un percorso che vogliamo fare con voi. Una delle cose che ci piacciono molto e che secondo me è uscita in modo evidente è proprio questa esperienza dei musei piloti, tra l'altro scelti da ICOM con molta estrema attenzione sia per caratteristiche, per geografia, per storia. Quindi non stiamo parlando di un software che non stiamo parlando di un'esperienza completa, stiamo parlando di un'esperienza che è iniziata oggi, che rappresenta una base, un fondamento importante su cui possiamo ragionare insieme su come evolverlo, su come andare avanti nei prossimi decenni, perché noi ci contiamo, insomma. Io volevo dire un'ultima cosa sul discorso della normativa rispetto all'emergenza. In realtà esiste per i musei statali la famosa circolare 132 del 2004, che in qualche modo è confluita, ma secondo me è confluita più parzialmente, nel senso che noi siamo andati oltre ragionando in questa logica di prevenzione, sapendo che per esempio una serie di dati utili, poi riguardandolo ci
sono tante cose che mi sono venute in mente, di dati utili, utilissimi, e anche questa movimentazione di opere all'interno dei depositi e all'interno delle istituzioni che è sempre molto sottovalutata. Trovare un modo per comunicarle immediatamente perché non accada più quello che è accaduto un paio d'anni fa ai musei civici di Milano, che gli operatori dopo 2 giorni si sono accorti della mancanza dell'opera perché non sapevano se erano in prestito. E nello stesso tempo per dare un attimo, come posso dire, una garanzia a queste figure professionali che l'operazione avvenga, perché sappiamo quello che poi ci chiedono a livello internazionale, noi siamo veramente molto indietro, però è vero anche che il MART è un'altra di quelle istituzioni. No, ma io parlo per la categoria di genere, cioè tutti noi che lavoriamo nei musei, indipendentemente dal fatto che io faccia la registra, quando lavoriamo con i musei non italiani, quindi europei e americani, purtroppo ci chiedono delle cose che sono, mi consenta, come direbbe qualcuno, su un altro pianeta. Sì. Perché la nostra visione museologica, la nostra visione dei musei, purtroppo è ancora, tra virgolette, molto forse conservativa e non gestionale. Esatto. Allora, nel momento in cui io ad una riunione internazionale mi trovo davanti all'exhibition manager del Guggenheim di Bilbao che mi spiega che ha una stupenda evacuation plan dove ad ogni piano, in ogni sala particolare c'è il carrellino con dentro i guanti di 3 tipi, i cacciaviti di 10 tipi, il pronto soccorso, io gli dico, caro amico, ti scrivo, Ma noi ce l'abbiamo nel bookshop, come ci hanno detto, loro il cacciavite da utilizzare ce l'hanno, però sappiamo bene. Io, per esempio, sto cercando di implementare un evacuation plan da noi, perché il problema è sorto, però mi sono confrontata con altri e tutti mi guardano con gli occhioni così. Sì, ma se noi proviamo a dire... Mi dicono, mi scusi, ti dico, evacuation plan, fungo, e le opere rimangono lì. Sì, ma lo sappiamo, è un'altra realtà gestionale, ma ancora oggi se proviamo a dire all'interno dei nostri musei di fare delle colonnine multifunzionali dove tutti i sistemi di allarme sono e alla parte in basso a tutti i sistemi dispositivi per ancora sembra che stiamo in un altro pianeta, però noi siamo sempre fiduciosi nel mondo dei musei fino all'ultimo. Altre domande? Ci sono altre domande? Sì, io volevo chiedere al collega Trerè quanto tempo gli ha portato via la compilazione di questo software e volevo chiedere ai responsabili di data management quanto costa questo software e come le pubbliche amministrazioni possono acquisirlo. Io mi chiamo Alba Di Lieto e lavoro nella direzione dei musei di Verona. E infine una considerazione così un po' generale, credo che il caso del MART sia, come dire, una perla rispetto al panorama dei musei, soprattutto civici del territorio italiano. In realtà nei musei ognuno almeno ricopre 2 ruoli, 3 ruoli e poi nella pubblica amministrazione, sappiamo tutti, c'è una fase di pensionamento e di non sostituzione delle professionalità. Grazie. Dunque, il tempo è tanto, è inutile dire, ma naturalmente va rapportato alle situazioni oggettive, quindi nella fattispecie il nostro museo è molto molto grande. Io ho compilato quasi tutta la parte riguardante i vari edifici, perché ci sono vari edifici, insomma, il quadrilatero espositivo, la zona interposta di collegamento e gli edifici di più recente costruzione, con parecchie sale espositive. Poi ci sono naturalmente i servizi, quindi c'è il laboratorio di restauro, anche questo si trova, e di documentazione, di studio, si trova in un edificio su 3 piani, poi c'è la vecchia biblioteca e la parte nuova della biblioteca, c'è tanta roba. E anche quando abbiamo dovuto selezionare le opere, voi vi rendete conto che in un museo in cui ci sono 7.500 opere esposte più molte altre nei depositi, fare una selezione
non ci siamo potuti spingere al di là di un certo limite, quindi 168 opere sono tante. Diciamo che adesso ho concluso la 93esima scheda, c'è tutto il resto ancora da fare. Quindi, ripeto, certo il tempo che richiede questa compilazione è notevole. È ovvio che dopo un certo periodo si acquisiscono anche degli automatismi, per cui, dicevo prima, certe voci vanno interpretate, ci si chiede ma perché devo rispondere a una domanda come questa, invece dopo ti rendi conto che è necessario. E quindi dopo da lì si passa appunto all'automatismo che abbrevia un po' tutto il tempo. Per rispondere più concretamente direi che ho dedicato gli ultimi 6 mesi, non esclusivamente a questo, però naturalmente ci sono molte altre cose da fare e ce ne saranno altri 6 probabilmente, un annetto è necessario, però con la cognizione chiara che si fa una cosa che non è mai stata fatta prima e più la si fa più si rende conto che è necessaria. Ripeto, prima dicevo una mole incredibile di dati, ma indispensabile, non volevo dire assolutamente che fossero cose gratuite. Certo chiamiamo l'utente finale, che poi è il volontario che deve aiutarci nel risolvere le situazioni drammatiche, deve arrivare una parte molto essenziale, molto sintetica di questi dati per poter intervenire nell'immediato. Io prima dell'aspetto economico volevo sottolineare una cosa, che purtroppo mai abbiamo affrontato questo tema in questa visione di trasversalità. Essendo stata direttrice di musei civici, so bene cosa significa avere a che fare con gli uffici tecnici che non ci hanno mai dato le certificazioni o i tempi per la manutenzione per i nostri filtri, e quindi questo ci mette in gioco un modo diverso di vedere questi contenitori. Capisco che questa prima fase, infatti io perché ringrazio le cavie, perché so bene quando noi abbiamo fatto nel 2012 l'esperienza con la regione Emilia-Romagna, la difficoltà maggiore, nonostante noi avessimo fatto una prima parte a giugno, una seconda parte a settembre ancora non avevo raccolto i dati fondamentali come le planimetrie, impianti antincendio, anche banalmente dove erano le valvole di chiusura dell'acqua nei bagni, che poteva diventare comunque una catastrofe in alcuni casi. E allora è vero, sembra molto complessa, ma è la strada che dobbiamo percorrere se vogliamo far sì che questi musei siano istituzioni adeguate, per non piangere sempre sul cosiddetto latte versato, perché poi tocchiamo dei tassi che sono tassi assicurativi e quindi di compenso di quando andiamo a danneggiare le opere, ma tocchiamo anche tassi di deresponsabilizzazione. È evidente che se un'amministrazione non è interessata a questo tema diventa molto difficile poi portarli su questa strada, però è anche vero che ci sono dei problemi di responsabilità, mi riferisco agli enti pubblici, civici, personale di chi apre e rende fruibili al pubblico queste opere. Su questo che dovremo tutti fare leva in una, come posso dire, un sistema proprio da comunità di operatori che a forza di ricordare determinate situazioni forse qualcosa, e poi prendendosi di persone, è evidente che lì abbiamo chiesto, la prima cosa che abbiamo chiesto al direttore, la disponibilità massima dei professionisti e delle professionalità per lavorare su quel tema, che è implicita, perché con la raccolta dati che sembra un mare magnum impossibile, però una volta che poi si è fatto il primo anno e il secondo anno si fa per sezioni, le sale più importanti, per i patrimoni più importanti, si avvia. E adesso lascio la parola alla parte più... No, scusa. Allora, io vorrei rispondere con 2 cose. La prima è, come è stato detto dai miei colleghi, il software è un software diciamo così, pensato per partenze anche graduali, quindi il caso dei piloti è un caso particolare perché, come ha detto l'architetto Maffei, si è cercato di chiedere a queste istituzioni lo sforzo massimo, cioè per poter vedere la piattaforma nella loro completezza, quindi questa è la prima informazione importante. Chiaramente non tutte le realtà museali sono complesse dal punto di vista per esempio logistico, come Faenza per tutti i locali che ha, si può partire gradualmente, come dicevamo prima, anche praticamente solo con una sala, se uno vuole fare una sperimentazione.
E quindi non è vincolante, cioè facciamo tutto, si finisce che in molti casi il facciamo tutto non si parte mai. Qui l'obiettivo, e io lo dico quasi, scusate se mi permetto, più da cittadina che ma per favore partite perché avremo interesse che le nostre cose fossero, come dire, tutelate tutte, ripeto, da cittadina. Un'altra cosa che vorrei dire, che è molto importante, che è questa, è un dettaglio tecnico ma non lo trascurate. La piattaforma UpSem ha la caratteristica di trattare due tipologie di dati, abbiamo visto. Il primo sono dati di tipo infrastrutturale, quindi i locali, gli edifici, gli aspetti legati alle persone, quindi ai dipendenti, a quelli che invece sono i visitatori. E poi c'è la parte delle opere. Allora, chiaramente l'UpSem ha la capacità anche di recuperare informazioni catalografiche che sono già presenti all'interno dei vostri musei. È evidente, noi siamo DM, il primo software con cui siamo in collegamento automatico è Samira, che è quello per noi che fa catalogazione museale e cui facevo riferimento prima, della regione Emilia-Romagna, della regione Umbria, della regione Abruzzo, per dire i primi nomi che mi vengono in mente. Però ci sono altri software, ci sono di varia tipologia. Allora si può valutare se questi software sono aperti al colloquio e quindi o si fanno degli scarichi OIPMH o si fanno altri scarichi in modo da recuperare anche informazioni catalografiche, in modo che non è che dice oddio dobbiamo rimettere dentro tutto anche la parte delle opere, perché magari saranno un sottinsieme, come diceva il dottor Trerre prima, se fatemi fare un esempio brutale, ho 200.000 pezzi, di quei 200.000, 20.000, quello che è, potrei decidere 150, 200 perché hanno un rango, una caratteristica eccetera. Detto questo, se sono numerose, non è che dice adesso ricominciamo a ricatalogare tutto, e dal punto di vista tecnologico si dice con che cosa sono catalogati, sono dei software standard, sono dei software ministeriali, ci sono degli scarichi già pronti, possiamo fare un harvesting IPMH per andare a prendere i dati perché sono aperti, quindi tutti questi aspetti sono importantissimi da capire. L'altro elemento fondamentale che è quello che ho detto prima, è come si parte, quindi io non sono in grado di dire costa 5, 10, 7, ha dei prezzi molto modesti perché siccome abbiamo pensato a una struttura centralizzata, se poi si va su cloud è ancora più semplice, se invece si vuole fare un'installazione on site, cioè in casa del museo, il museo può dire io questa roba qui la voglio installata nei miei server, nel mio centro IT, allora noi montiamo queste cose internamente al museo, altrimenti noi offriamo il servizio in cloud, quindi collegato al nostro internet data center. Quindi la composizione del prezzo voi la dovete vedere come una serie di elementi che messi insieme danno un prezzo finale che può essere molto piccolo per realtà piccole con partenze molto limitate e poi può essere più complesso perché un software come questo può essere usato anche da un'intera regione, per esempio, no? Perché è congegnato in maniera da espandersi, un po' come nell'esempio della nostra esperienza il software Samira, l'ho nominato prima, lo nomino per l'ultima volta, giuro, che viene utilizzato per esempio dalla rete museale della regione Emilia-Romagna con dentro tutti i musei, tutte le opere catalogate, tutte le schede, i CCD attivati, quindi è una cosa grandissima ma può essere anche utilizzato da un singolo museo con una scheda ICCD o una scheda personalizzata, adesso non faccio nomi di chi ce l'ha ma mi viene in mente anche mondo privato che ha il nostro software che è una cosa limitatissima, molto calibrata e che quindi ha dei costi diversi. Non so se sono riuscita a rispondere a tono alla domanda. Sì? Anche se io dico una cosa che come ICOM abbiamo proprio chiesto, siccome il nostro obiettivo era la salvaguardia del patrimonio, che tutto questo nel mercato entrasse a prezzi più che accessibili, tenendo presente le possibilità finanziarie soprattutto degli enti locali. Quindi ecco, averci messo il nostro, come posso dire, marchio nell'attività di ricerca, di sperimentazione, i patti sono stati chiari. Perché ma non avrebbero interesse loro, perché vuol dire il fallimento immediato di uno strumento di questo genere non essendo accessibile nel, come posso dire, nel range del mercato. Penso che sia
Quindi su questo... Il concetto di partenza leggera, posso partire in cloud, mi collego al web, pago uno startup minimo e subito mi collego e posso incominciare a mettere alcuni locali, alcuni percorsi, alcune opere e ho già raggiunto un obiettivo, tant'è che abbiamo detto che in corsa abbiamo ideato questo cruscotto che fa vedere le percentuali di compilazione negli anni, perché ci siamo resi conto che non tutti possono subito mettere tutto. E quindi diamo proprio delle statistiche su cosa è stato messo e cosa no, così uno si fa un'idea, dice vabbè quest'anno metto questi, l'anno prossimo metterò questi altri dati, perché poi il piano si evolve nel tempo, ma tutto quello che ho inserito resta ed è un patrimonio tangibile, quindi lo sforzo è quello iniziale, poi nel tempo si va a migliorare ed evolvere. E lo sforzo come ICOM sarà perché i requisiti minimi tengano ben presente questo discorso della gestione delle collezioni e i piani di sicurezza e emergenza museale, quindi poi lì c'è tutta questa avventura di che cosa significa entrare nel sistema museale nazionale per garantirci quei requisiti, ma questo deve partire anche dai cosiddetti poli museali regionali. Altro? Sì? Sì, Andrea Grigoletto dell'Istituto Italiano dei Castelli. Una risposta in 2 parole. Come convincere i nostri soci, appunto, che sono proprietari di castelli e privati, quindi tendono sempre di spendere il meno possibile, perché convincerli a fare un investimento su uno strumento che non è obbligatorio ai sensi di nessuna normativa. Il nostro associato chiede, dottor Grigoletto, facciamo questo investimento se abbiamo la necessità. Come si pone se non è sul piano dell'obbligatorietà di legge, sul piano della valorizzazione, sul piano dell'ottimizzazione delle risorse? Grazie. Io penso personalmente che a volte gli atti di indirizzo, codici, valgano più delle norme. Cioè è vero che è un cambiamento culturale che dobbiamo fare nei confronti del patrimonio culturale. Allora, da un lato non so come si porrà il sistema dei castelli all'interno del sistema museale nazionale, se è pensabile ipotizzare che anche loro entreranno a far parte, quindi a meno che non venga cassata domani, così come per il decreto ministeriale 2015, la definizione piano di sicurezza ed emergenza museale c'è, che poi possa essere un altro strumento, c'è libera concorrenza, no, nel mercato. Il tema penso che per alcune strutture, che è l'aspetto che è evidente che come architetto forse mi interessava di più, era la manutenzione programmata delle nostre strutture, degli impianti, di tutti quegli aspetti che in qualche modo garantivano la salvaguardia del patrimonio non solo nell'emergenza, ma che aiutasse anche ad avere una coscienza di come il patrimonio venga mantenuto, una coscienza che nel nostro paese non c'è, sappiamo bene. Quindi non posso pensare che la risposta sia c'è l'obbligatorietà e quindi accadrà questo, perché sarebbe anche pericoloso l'inverso, che ci sia l'obbligatorietà e come sempre accade siano poi certificazioni di carta ma che non entrino nel merito dei contenuti. ICOM per sua, come posso dire, missione e caratteristica è interessata al fatto che ci sia il rispetto degli standard internazionali, che quindi ci sia una dimensione internazionale dei nostri istituti museali. Questo è l'obiettivo più grande. Sappiamo di essere molto indietro su questi aspetti gestionali e che il nostro patrimonio patisce in questo senso, perché se non lo sappiamo gestire adeguatamente vuol dire forse fare scelta per alcuni musei anche che diventino depositi e che non abbiano ambizioni, come posso dire, espositivi, se questo in qualche modo garantisce una migliore gestione. Quindi non penso che la risposta sia perché c'è la normativa allora si faranno i piani di sicurezza e emergenza museale. Sta di fatto che per i musei statali, per la gestione, questo già avviene con quel decreto. Per il sistema museale nazionale avverrà, ma ricordiamoci anche che c'è l'ingresso nel sistema museale nazionale avverrà per atto volontario, cioè tu ci stai se rispetti quei criteri. Cambia un po' la prospettiva, io non ti obbligo più niente, vuoi stare nel sistema e sappiamo anche la complessità cosa sarà, non è che adesso perché viene detto in un decreto tutto sia facile. Penso che sia arrivato il momento di una cultura diversa da parte anche dei proprietari, dei fruitori. Questo paese ha bisogno di quello che in qualche modo Urbani ricordava come ecologia culturale, un approccio diverso a un patrimonio che fa parte della quotidianità e come tale deve essere gestito, perché va fruito, utilizzato e deve essere funzionale. Non so se ho dato la risposta, però io per prima penso che non siano le norme che possano aiutare questo Paese, soprattutto perché se dietro le norme non ci sono delle sanzioni serie,
Pensiamo che per un atto vandalico su un'opera d'arte si prende tanto qualsiasi, cioè adesso cambierà, spero, la norma, ma i reati sul patrimonio culturale sono equiparati a qualsiasi altro tipo di reato. Questo è il nostro Paese, su questo, quindi sarà più importante la cultura che c'è dietro che la norma. Non so. Dal punto di vista pratico lo strumento agisce come dimostrazione che è stato fatto uno sforzo nel catturare l'informazione, nel capire dove sono le criticità e quali tipo di azioni sono state fatte. Questo secondo me per un direttore, avere qualcosa di tangibile che si può vedere attraverso il software stesso, quindi che è disponibile anche in formato stampabile, è una dimostrazione che sì, è avvenuto un evento, ma io ho fatto il possibile per mitigarlo, oppure non è avvenuto da me perché ho fatto questo e quindi anche l'assicurazione può attestare che io non ho quel tipo di situazione. Per me la domanda è opposta, ma come fanno quelli di oggi a dormire tranquilli quando potrebbe succedere qualcosa e hanno 4 foglietti di qua e 2 conoscenze di là? Quindi da tecnico informatico vedo la dinamica completamente opposta, cioè non c'è un piano, non c'è una consapevolezza. Il confronto fatto in altri ambiti è stato quello veramente di dire sì, c'è quello che era andato in pensione che sapeva ma adesso non c'è più, e adesso lo chiamo e ti dico, è in pensione, viene, cioè, e questa è la nostra situazione. Per me l'evidenza è opposta, cioè io da informatico che gestisce i dati e devo rispondere anche alla mia azienda, se non attesto quello che faccio e non ce l'ho disponibile, non sto lavorando in quella direzione, sono inadempiente. Scusate, questa è una cosa da tecnico che è un po' viscerale, per cui è il motivo per cui io mi sono appassionato a questo progetto. Ecco. Altre domande? Funziona? Se non ci sono altre domande, io vi ringrazio della vostra partecipazione, di essere rimasti fino ad ora. Vi ricordo che c'è un piccolo buffet per tutti e poi, se vi fa piacere, possiamo aprire appositamente per voi il museo e farvi visitare la collezione per chi ne avesse piacere. Siamo a vostra disposizione. Grazie. Chiediamo di pure molto. Però sì, stiamo facendo uno sforzo così importante su questo fronte, si può sostituire. Sì, dovrebbe essere un prodotto che riprende quei dati e vedi automatismi, poi con una forma magari anche personalizzare un po', però mette insieme questi dati. Poi la prossima domanda sarà se l'allarme, questa sala allarmata, che sono le condizioni di primario che dovrebbero dare sì, è vero, sono cose No, assolutamente. Poi comunque è un sistema che non sente per forza nella riflessione. Grazie. Eccoti, ti vedevo da lontano.